Sì, sì. Buon pomeriggio a tutti e grazie per l'adesione a questo evento, sia chi è presente qui in sala e sia i numerosi partecipanti che sono collegati da remoto. Io sono Benedetta Marinucci e rappresento lo studio Consa, che dal 2008 si occupa di consulenza in materia di igiene e sicurezza nei luoghi di lavoro. Lo studio è nato dall'iniziativa di un gruppo di laureati all'Università del Molise che hanno deciso di rimanere in questo territorio e apportare un contributo quanto più possibile utile per le aziende. Approfitto tra l'altro per salutare anche la professoressa Fratianni del corso di laurea in Scienze e Tecnologie Alimentari che ci segue insieme ad alcuni studenti dell'Unimol da remoto. Oggi siamo qui perché abbiamo raccolto alcune delle problematiche che le aziende devono affrontare e che spesso non trovano facile soluzione. Ci è sembrato quindi opportuno coinvolgere anche le istituzioni e gli organi di controllo per provare a rispondere ad alcuni dei quesiti davanti ai quali le imprese e i professionisti si trovano quotidianamente. Tra questi, ad esempio, come conservare gli alimenti in sicurezza o quali sono i requisiti strutturali degli esercizi di somministrazione alimenti e bevande, o anche come è possibile applicare in modo semplice la sicurezza sul lavoro in azienda. Quindi il pomeriggio si dividerà in 3 parti. Nella prima parte parleremo di sicurezza alimentare e la dottoressa Federica Del Rico ci presenterà una relazione sul tema della shelf life. Poi rivolgeremo alcune domande sulla corretta conservazione degli alimenti agli organi di controllo, che ringrazio per la presenza, comandante Mario Di Vito del NAS di Campobasso, il dottor Antonio Marzoli del Servizio Veterinario del Dipartimento di Prevenzione dell'ASRAM. Nella seconda parte parleremo dei requisiti igienici delle imprese alimentari, con riferimento alle normative comunitarie, regionali e comunali. Su queste ultime ringrazio l'assessore alle attività produttive del Comune di Termini, l'avvocato Michele Cocomazzi, che ha accettato la nostra richiesta di dialogo su alcuni regolamenti del Comune che riguardano gli esercizi di somministrazione di alimenti e bevande. Infine, nella terza parte parleremo di sicurezza nei luoghi di lavoro. Il dottor Lorenzo Santucci per lo studio Consa e il dottor Andrea Coletta per l'associazione Evitec ci illustreranno alcuni strumenti per facilitare l'applicazione della sicurezza in azienda. Rivolgeremo quindi alcune domande relative agli adempimenti sulla sicurezza nei luoghi di lavoro a loro, ai relatori e anche ad alcuni professionisti del settore che sono presenti e ringrazio. Qualche informazione tecnica: durante tutto l'evento è aperta per l'invio di domande una chat WhatsApp, vedete sullo schermo il numero se volete salvarlo e vi invito appunto se volete inviare delle domande che poi nei momenti di dibattito rivolgeremo appunto a chi prima ho menzionato. Vi dico che non sarà possibile la divulgazione delle slide, però chi ha fornito la mail in fase di registrazione, sia online che in presenza, riceverà un attestato di partecipazione nei prossimi giorni. Prima di passare alle relazioni, ringrazio la Confesercenti di Termoli, che è il nostro partner da tempo, Massimiliano Orlando, qui presente, il direttore, e il Comune di Termoli per la bellissima sala che ci ha messo a disposizione. Bene, io lascio adesso la parola alla dottoressa Enrico che presenterà una relazione dal titolo Shelf Life, quindi conservazione degli alimenti. Grazie.
Buonasera a tutti. Allora, io sono Federica De Rico, sono un tecnologo alimentare, da tempo collaboro con lo studio Consa e oggi sono qui ad illustrarvi la prima parte del programma del seminario, che ha come titolo Come conservare gli alimenti, studi di shelf life, vantaggi e casi pratici. Allora, la presentazione si suddivide sostanzialmente in due parti. Nella prima introdurremo il concetto di conservazione degli alimenti, soffermandoci appunto su quelle che sono le problematiche legate a questo tema, parlando quindi di ciò che ci dice la normativa cogente in merito alle modalità corrette di conservazione e a cosa viene fatto poi in autocontrollo. La seconda parte invece ci aggancieremo al concetto di conservazione parlando di durabilità dei prodotti alimentari e quindi di shelf life. Poi continueremo descrivendo quelle che sono le opportunità e i vantaggi per gli operatori del settore alimentare che decidono quindi di intraprendere e di effettuare studi di shelf life sui propri prodotti alimentari. Ed infine, per capire meglio, faremo degli esempi pratici di studi di shelf life che interessano quindi sia le aziende di produzione ma anche le aziende di ristorazione. Allora, iniziamo l'argomento ponendoci una domanda: ma gli alimenti invecchiano? Allora, la risposta è certamente che sì, perché qualsiasi tipologia di prodotto alimentare, dal momento in cui viene raccolta, prodotta o trasformata, va incontro ad un processo di decadimento o deperimento, che sarà sicuramente qualitativo, quindi di tipo visivo, organolettico o olfattivo, ma sarà anche legato a un concetto un po' più importante, quello di sicurezza alimentare, perché sappiamo tutti che gli alimenti costituiscono comunque un habitat favorevole alla proliferazione microbica e all'interno di questa comunità microbica ci potrebbero essere anche microrganismi potenzialmente patogeni, quindi in grado di trasmettere malattie alimentari. Allora, è responsabilità dell'operatore del settore alimentare, quindi dell'USA, conoscere quali sono i fattori e quali sono i processi che incidono maggiormente sul decadimento o deperimento qualitativo dei prodotti alimentari. Non solo, conoscere anche la velocità con la quale avvengono questi fenomeni. E qui ci introduciamo appunto il concetto di conservazione, perché ci poniamo la domanda: ma si può rallentare il deperimento degli alimenti? Sì, attraverso una corretta conservazione. Quindi conservare gli alimenti che cosa significa? Significa renderli disponibili ad un consumo sicuro a distanza di tempo. Lo scopo che ha la conservazione è quello di evitare le alterazioni. Le alterazioni da che cosa possono essere provocate? Allora, le alterazioni possono essere provocate sicuramente da microrganismi ed in questo, quando parliamo di decadimento qualitativo del prodotto, ci riferiamo soprattutto agli SSO, quindi microrganismi specifici di alterazione. Ma sappiamo che la comunità microbica è molto varia, quindi tra queste ci potrebbero essere anche potenzialmente patogeni, anche se noi dobbiamo considerare la sicurezza alimentare sempre un prerequisito. Poi altre cause delle alterazioni degli alimenti possono essere reazioni enzimatiche che avvengono a carico di quelle componenti macromolecole che costituiscono i prodotti alimentari. Quindi possiamo avere reazioni di proteolisi se interessano le proteine, reazioni di lipolisi se interessano i lipidi, o preossidazione, quindi grassi. Poi abbiamo macroorganismi, quindi corpi estranei esterni, ed infine condizioni ambientali o fattori ambientali, tra cui la luce, la temperatura, l'umidità e l'ossigeno. Noi conosciamo dei metodi di conservazione? Sì, ce ne sono alcuni che sono molto antichi. Diciamo che per ragioni pratiche li classifichiamo in tre tipologie. Abbiamo metodi fisici, metodi chimici e metodi biologici. Allora, tra i fisici sappiamo che l'utilizzo delle alte e delle basse temperature, così come la disidratazione, quindi l'andare a ridurre il contenuto dell'acqua negli alimenti, sono appunto processi che servono ad aumentarne la durabilità. Allo stesso modo anche i metodi chimici, tra cui la salatura, la fumicatura o tra i più recenti c'è l'aggiunta degli additivi oppure la modifica dei gas che vengono utilizzati nelle atmosfere di confezionamento. E tra i metodi biologici c'è anche la fermentazione. Allora, ecco, in merito appunto alle corrette modalità di conservazione, cos'è che ci dice la normativa cogente? Allora, noi sappiamo che non esiste una norma che definisce nello specifico quelle che sono le regole e le modalità di conservazione per tutti i prodotti alimentari.
ma esistono invece dei criteri generali a cui dobbiamo fare riferimento e qui ne ho portati alcuni. Questi ad esempio ci vengono forniti dal pacchetto igiene, in particolare dal regolamento 852 del 2004. Quali sono questi principi? Sono dei principi che poi ritroviamo quotidianamente anche all'interno del nostro manuale HACCP. Ad esempio, sappiamo che dobbiamo proteggere gli alimenti dalle varie forme di contaminazione, sappiamo che dobbiamo rispettare le temperature di stoccaggio, quindi la catena del freddo, ad esempio, oppure che dobbiamo assicurare il magazzinaggio separato tra materie prime e prodotti trasformati. Quindi sostanzialmente la normativa e il legislatore che cosa ci vuole dire? Ci dice che nel momento in cui non è esso stesso, quindi non abbiamo una norma di riferimento specifica che ci fornisce la shelf life di un prodotto e le corrette modalità di conservazione, spetta all'operatore del settore alimentare, quindi all'OSA, definire quelle che ritiene le modalità di conservazione più corrette. Ovviamente non è che le sceglierà in maniera casuale, dovrà perseguire un obiettivo ben specifico, che è quello di evitare il deterioramento nocivo e la contaminazione degli alimenti. Qui vi riporto alcuni esempi di prodotti alimentari per cui invece già il legislatore ha stabilito la durabilità e le corrette modalità di conservazione. È il caso ad esempio del latte e delle uova. Qui potete vedere poi le normative di riferimento. Tra l'altro per le uova è di recente un parere positivo dell'EFSA che ha esteso ad esempio il TMC dai 21 ai 28 giorni post deposizione. Oltre al fatto che conosciamo benissimo tutti quali sono le corrette modalità di conservazione previste per questi prodotti sia pre che post acquisto. Perché sono importanti le modalità di conservazione che noi scegliamo? Perché queste non vanno ad incidere solo su diciamo, lo stato igienico-sanitario del prodotto, ma possono andare a determinare quello che viene chiamato idoneo o cattivo stato di conservazione. Il cattivo stato di conservazione in Italia costituisce reato e tra l'altro per la configurabilità di questo reato è sufficiente constatare quindi quelle che sono visivamente le modalità di conservazione del prodotto e non necessariamente andare ad accertare analiticamente il deterioramento nocivo oppure la contaminazione che rende il prodotto inadatto al consumo umano. Ecco perché bisogna prestare molta attenzione. Ora, in autocontrollo che cosa succede? In autocontrollo tutti quei criteri generali che ha stabilito il legislatore devono essere tradotte poi in regole operative. Come si fa a stabilire una corretta modalità di conservazione? Allora, ovviamente dobbiamo ricalcare quei prerequisiti che abbiamo letto poco fa e porci delle domande. Quindi le domande saranno: come faccio a proteggere gli alimenti da possibili fonti di contaminazione? Come faccio a garantire costantemente la catena del freddo di un prodotto deperibile? Come faccio ad assicurare lo stoccaggio separato tra materie prime, semilavorati e prodotti finiti? Vi risulterà utile sicuramente fare anche inoltre una classificazione, una separazione, una distinzione tra le varie tipologie di prodotti alimentari, cioè dovrò distinguere i prodotti che sono deperibili da quelli che invece non lo sono, dovrò distinguere appunto semilavorati da prodotti finiti, dovrò distinguere prodotti confezionati da prodotti che sono sfusi. E dove andrò ad analizzare tutti questi aspetti? Li andrò a analizzare all'interno del piano HACCP, perché da sempre il manuale di autocontrollo quindi costituisce il documento dove quindi si vanno ad analizzare i pericoli associati ai prodotti alimentari anche relativi alla fase di conservazione. Lo scopo qual è? Evitare i pericoli, ridurli a livelli accettabili o prevenirli, e quindi in questo caso parleremo sia di programmi prerequisito ma anche di procedure operative. Ecco, inizia qui la seconda parte della presentazione, cioè come ci agganciamo al termine di shelf life parlando di conservazione dei prodotti alimentari, perché abbiamo capito che i prodotti non hanno una vita infinita, quindi hanno una certa durabilità. La durabilità in termini tecnici si chiama appunto shelf life. La shelf life viene anche indicata come vita di scaffale di un prodotto e rappresenta il periodo di conservazione in cui il prodotto mantiene caratteristiche tali da poter essere commercializzato o consumato. Come si stabilisce la shelf life? Allora, stabilire la shelf life non è sempre un compito semplice,
richiede delle competenze tecniche, soprattutto nell'andare ad individuare quali sono i fattori e i processi che portano al deterioramento o al deperimento di un prodotto alimentare. Non solo, bisogna anche conoscere poi strumenti e metodologie che servono ad andare a misurare i parametri che noi decidiamo di impostare in uno studio di shelf life. E infatti vi riporto qui quali sono i principali indicatori che di solito si analizzano in uno studio di shelf life. Allora, avremo sicuramente indicatori microbiologici, quindi scusate, i famosi SSO, microrganismi specifici di alterazione, ma anche lieviti e muffe, e poi avremo ad esempio la carica mesofila totale, che è un parametro che di solito viene sempre utilizzato per gli studi di shelf life. Poi ci saranno indicatori chimico-fisici, i più importanti sono il pH e l'attività dell'acqua, indicatori sensoriali, quindi si valuterà anche il colore, l'aroma, la consistenza o la croccantezza. Ovviamente tutti questi parametri, soprattutto in merito alla shelf life, quindi all'allestimento eventuale di panel test, sono analizzati presso laboratori di prova accreditati che al termine quindi dell'analisi rilasciano delle relazioni certificate. Si comunica la shelf life al consumatore finale, cioè esiste un ponte, un tramite tra l'operatore del settore alimentare e il consumatore finale in merito a quella che è la durabilità di un prodotto alimentare. Il regolamento 1169 del 2011, quindi quello relativo all'etichettatura, ci dice che l'OSA definisce la shelf life praticamente ponendo in etichetta o il TNC, termine minimo di conservazione, oppure la data di scadenza. La differenza in che cosa consiste? Il TNC caratterizzerà quei prodotti che hanno una shelf life più lunga, quindi prodotti generalmente più stabili, e verrà indicata in etichetta con la scritta da consumarsi preferibilmente entro il, mentre invece la data di scadenza è ciò che caratterizza i prodotti che hanno una shelf life più breve, cioè quelli più deperibili, e troveremo in etichetta la scritta da consumarsi entro il. Quindi, a meno che il legislatore non ha stabilito, quindi non c'è una norma di riferimento che ha già stabilito la shelf life di un prodotto, spetta all'operatore del settore alimentare definire la durabilità del prodotto alimentare. A quale tipologie di OSA può interessare uno studio di shelf life? Allora, uno studio di shelf life può interessare sia le aziende di produzione, pensiamo alle aziende che intendono lanciare sul mercato un nuovo prodotto, oppure magari un'azienda modifica la ricetta di un prodotto esistente e quindi si imposta uno studio di shelf life perché si vuole valutare la durabilità. Quindi ogni volta che c'è una qualche modifica è sempre bene effettuare uno studio, ad esempio se si cambia un po' il flow sheet, quindi praticamente una fase del processo di produzione, oppure se si cambia la modalità di confezionamento. Ma uno studio di shelf life può interessare anche le aziende che si occupano di ristorazione, perché molto spesso i ristoratori per necessità comunque preparano una serie di prodotti alimentari, semilavorati o prodotti finiti, che poi andranno a somministrare successivamente, quindi in un secondo tempo. Perché è importante quindi definire la shelf life di un prodotto? Perché per poter mantenere, garantire il mantenimento di tutte queste caratteristiche di sicurezza, salubrità, qualità organolettica di un prodotto alimentare, l'OSA si assume delle responsabilità ben specifiche, ben precise, sia nei confronti della legge, nei confronti dei clienti e nei confronti dei consumatori finali. Quindi, a livello pratico, com'è che si stabilisce la durabilità dei prodotti alimentari? Lo si stabilisce attraverso uno studio di shelf life. Come si imposta uno studio? Allora, lo studio prevede una serie di fasi, quindi una fase di prevalutazione, una fase in cui si individua il processo degenerativo principale, una fase in cui si scelgono i parametri da analizzare, si effettua uno studio cinetico di questi parametri, perché a noi interessa la velocità con la quale avvengono questi fenomeni degradativi, si definiscono i limiti di accettabilità e poi si fa una valutazione finale. Alla fine noi che risultato otterremo? Otterremo un risultato espresso quindi in giorni, in settimane, in mesi o in anni relativi alla durabilità di un prodotto alimentare.
Già questo ci suggerisce quali sono gli attori coinvolti in uno studio di shelf life, cioè sono molteplici. Sicuramente un ruolo principale lo svolge l'OSA, quindi l'operatore del settore alimentare, perché è colui che conosce quelle che sono le caratteristiche del prodotto e quindi di conseguenza fornisce tutta una serie di informazioni iniziali che servono ad impostare lo studio. Ma poi ci sarà bisogno quindi di una parte tecnica, di competenze tecniche in materia di sicurezza alimentare, cioè di qualcuno di esperto in sicurezza alimentare che sappia individuare sulla base di queste caratteristiche fornite dall'OSA quelli che sono i fattori e i processi che portano al deperimento del prodotto alimentare. E poi ci sarà bisogno, abbiamo detto, di laboratori di prova, quindi coloro che svolgono la parte pratica relativa poi alla misurazione dei parametri individuati. Quindi ricapitolando, i vantaggi offerti da uno studio di shelf life quali sono? Assolvere agli adempimenti normativi ed evitare sanzioni, evitare intossicazioni alimentari, evitare valutazioni di durabilità casuali. In questo caso che cosa intendiamo? Molto spesso la shelf life viene individuata per semplice comparazione con quelli che sono dei prodotti simili presenti sul mercato. Ottenere un altro vantaggio, risultati analitici affidabili, perché ovviamente le prove sono svolte da laboratori accreditati, evitare sprechi, perché io magari posso rendermi conto attraverso uno studio di shelf life che il mio prodotto alimentare ha delle caratteristiche non uguali ad altri simili presenti sul mercato, per cui ha una durabilità superiore, quindi una shelf life superiore. E questo potrebbe rappresentare per me un vantaggio sicuramente. E poi la possibilità quindi di usufruire di un servizio personalizzato in base a quelle che sono le esigenze aziendali. Per cercare di farvi capire meglio quindi questi studi di shelf life, facciamo alcuni esempi pratici che interessano sia le aziende di produzione che le aziende di ristorazione, indicando sostanzialmente quelle che sono alcune problematiche aziendali che si potrebbero verificare nel quotidiano, per la quale vale la pena impostare degli studi di shelf life. Ad esempio, potremmo trovarci di fronte a dei prodotti da forno secchi, che possono essere quindi dei crackers o dei biscotti. Quindi si tratta di prodotti che sono stabili, quindi normalmente conservati a temperatura ambiente, e magari il produttore vuole stabilire qual è la durabilità sia del prodotto confezionato che del prodotto post apertura, perché ovviamente durante la conservazione il prodotto va, abbiamo detto, incontro a una serie di processi degradativi o modificativi. Allora, in questo caso, come verrà impostato lo studio di shelf life? Sicuramente, trattandosi di un prodotto stabile, il suo deperimento non sarà tanto imputato alla crescita microbica, quindi a fattori microbiologici, ma dipenderà più che altro da fattori chimico-fisici e anche sensoriali. Infatti quello che ci aspettiamo è che la shelf life del prodotto aperto si riduca notevolmente, perché questo genere di prodotti va incontro poi ad un aumento dell'attività dell'acqua, quindi del contenuto di umidità, e quindi tendenzialmente i biscotti e i cracker tendono a perdere la loro croccantezza, la loro consistenza iniziale, e questo riduce l'appetibilità in generale del prodotto stesso. Oppure ci potremo trovare di fronte a un altro caso studio rappresentato da insaccati a base di carne suina, che sono confezionati in atmosfera modificata. Quindi il produttore che cosa potrebbe chiedersi? Magari all'inizio il prodotto veniva conservato in maniera differente, confezionato in maniera differente, una volta che ha modificato quindi la miscela gassosa nel confezionamento, decide di impostare uno studio di shelf life perché vuole vedere se la shelf life è cambiata. Magari da 8 giorni, che era quella presunta, si ipotizza quindi di estendere la shelf life a 11 giorni. In questo caso, trattandosi di un prodotto a base di carne e deperibile, quindi che ha delle caratteristiche diverse dei biscotti o dei cracker, qui il decadimento qualitativo sicuramente sarà dato dalla proliferazione microbica e in particolare da quelli che abbiamo detto si chiamano SSO, microrganismi specifici di alterazione, che possono essere le enterobatteriacee. Oppure, questi sono esempi che interessano la ristorazione collettiva, riferendoci a bar, gastronomie, comunque qualsiasi tipologia di attività che magari possiede una vetrina refrigerata nella quale conserva tramezzini farciti. Bene, l'azienda potrebbe chiedersi, o l'operatore del settore alimentare, ma il mio tramezzino farcito che espongo alla vendita, lo posso quindi somministrare o vendere anche al giorno successivo alla preparazione?
e magari possa effettuare uno studio di shelf life sia considerando una temperatura costante di 4 gradi, ma anche considerando condizioni di abuso termico che nel quotidiano si potrebbero verificare. E poi la temperatura ovviamente magari verrà scelta insieme al consulente in materia di sicurezza alimentare al laboratorio. Oppure spesso capita quindi che i ristoratori per necessità ovvie producono, abbiamo detto, dei prodotti che poi intendono somministrare e quindi utilizzare successivamente, come potrebbe essere anche un sugo a base di pesce, cotto, in questo caso vi ho riportato il sugo a base di pesce cotto in vasocottura. Magari questo sugo a base di pesce, conservato a 4 gradi, poi verrà utilizzato successivamente per condire primi piatti oppure come secondo piatto. E quindi l'operatore del settore alimentare si chiede, ma che durabilità ha questo sugo pronto che poi devo somministrare successivamente? E quindi questo potrebbe essere la base anche di uno studio di shelf life. Ovviamente in questo caso ci sarà una concomitanza sia di fattori microbiologici ma anche enzimatici che contribuiscono al decadimento qualitativo del prodotto stesso. Per ultimo, quindi molti ristoratori preparano monoporzioni di tiramisù o altri dessert a base di crema che devono appunto somministrare successivamente al cliente finale e quindi anche questo potrebbe essere un ottimo studio di shelf life, cioè indagare la durabilità di questi prodotti conservati a 4 gradi. Trattandosi di prodotti che sono caratterizzati da un'elevata umidità, anche in questo caso sicuramente tra i parametri da ricercare troveremo i fattori microbiologici. In questo caso soprattutto lieviti e muffe. Quindi questi sono tutti esempi di problematiche aziendali che possono effettivamente verificarsi nel quotidiano, per la quale vale la pena impostare degli studi di shelf life, perché ricordiamo che comunque qualsiasi prodotto alimentare sia conservato all'interno di un'attività deve essere stabilita la durabilità del prodotto stesso. Allora, io ho terminato, spero di essere stata chiara, spero soprattutto di aver suscitato in voi interesse in merito all'argomento, quindi relativo agli studi di shelf life. Per qualsiasi curiosità o approfondimento, qui vi ho inserito, potete consultare comunque il sito dello studio Consa, vi ho inserito gli screenshot relativi. Vi ricordo sempre che i risultati finali degli studi vengono comunque rilasciati da laboratori accreditati, quindi attraverso dei report certificati. Vi ringrazio per l'attenzione e restituisco la parola alla dottoressa Marinci. Bene, grazie alla dottoressa Enrico per la puntuale e approfondita relazione. Allora, adesso è il momento di domande, quindi se il comandante vuole poi ci aiuta. Allora, abbiamo raccolto un po' di domande che riguardano sia proprio il discorso della shelf life, quindi io le rivolgerei alla dottoressa Enrico, perché ci chiedono quali possono essere i costi e la durata delle prove di shelf life. Poi invece abbiamo 2 domande che rivolgerò al comandante Di Vito e al dottor Marzoli, ma magari le facciamo rispondere prima la dottoressa su questa parte di costi e durata degli studi e poi le faccio, se no ce le dimentichiamo. Ok, allora rispondo alla domanda. Allora, è un'ottima domanda. Allora, costi e tempi degli studi di shelf life ovviamente dipendono dalla tipologia di prodotto per cui vogliamo andare a indagare la durabilità, perché questi fattori sono strettamente collegati tra di loro. In base a quella che è la durabilità presunta di un prodotto alimentare, noi andremo ad definire vari tempi di analisi. Solitamente che cosa si fa? Si considera sempre un tempo zero, che può essere o il tempo di produzione o il tempo di confezionamento di un prodotto alimentare. Dopodiché si valutano uno o un paio di tempi intermedi e poi c'è sempre un T3, un T4 che di solito è superiore a quella che è la shelf life presunta, perché l'obiettivo quale sarebbe? Quello di vedere appunto se la durabilità del mio prodotto alimentare può essere estesa, quindi può essere superiore a quella che è la shelf life presunta del prodotto stesso. Quindi ecco, i costi e i tempi dipendono strettamente da questi parametri, però non dobbiamo spaventarci, nel senso che se pensiamo a dei prodotti come i crackers o i biscotti, che sono stabili, molto stabili, quindi hanno una shelf life che magari può durare mesi se non anni,
In quel caso non è che avremo dei tempi di analisi nel laboratorio che durano mesi o anni, no, esiste un particolare tipo di shelf life che si chiama shelf life accelerata, per cui attraverso delle relazioni matematiche si possono, diciamo, comparare tempi e temperature superiori che mi fanno ridurre di molto i tempi di analisi. Ad esempio, io posso analizzare un prodotto a 44 gradi piuttosto che a 20 e analizzandolo a 44 gradi invece l'analisi di durare un mese mi durerà una settimana. Quindi si possono comparare questi dati e ovviamente i tempi di shelf life si riducono. Però ecco, darvi dei numeri precisi non è possibile perché dipende dalla durabilità del prodotto stesso e dal prodotto che si vuole analizzare. Bene, penso sia chiaro, comunque poi siamo a disposizione per qualsiasi approfondimento successivo. Ok, allora invece le domande che rivolgo quindi al dottor Mazzoli, comandante di Vito, sono queste. La prima è: un prodotto fresco, confezionato, prossimo alla scadenza, inserita in etichetta, si può congelare? Considerando che con il congelamento si blocca la proliferazione microbica e la durata del prodotto si allunga di almeno 30 giorni, va considerata come termine per l'utilizzo la scadenza originaria o si considera la nuova durata a partire dalla data di congelamento? Chiaro? Chiaro. Ripassi il microfono. C'è scritto la risposta. Vabbè, ma dovete rispondere bene voi. Buonasera. Ok, buonasera a tutti. Ringrazio Benedetta per l'invito, come ogni anno, in questa bella iniziativa che fanno. Per quanto riguarda la domanda specifica, in effetti insomma, dobbiamo ritornare un po' a quello che abbiamo fatto negli anni passati. Quando qualcuno ci ha chiesto, presumo che la domanda era a livello di ristorante, no? Quindi a livello di ristorazione si possono congelare i cibi? E noi, tanti anni fa, tutti voi ai capelli piani come me, qualcuno, dicevamo sempre di no. Perché di no? Perché in effetti non sai la materia prima che tu acquisti, come è stata trattata, come è stata conservata, eccetera. Nel corso degli anni, poi, ci siamo resi conto che in effetti, in alcune occasioni, soprattutto quando riguarda i prodotti da pesca, questo poteva salvaguardare un prodotto che si trova solo in determinati periodi, tipo le seppie, queste cose qua, che sono le nostre locali, e quindi perché no vietare questo? Allora, nel regolamento di igiene del comune di Termoli, che cosa abbiamo stabilito? Abbiamo messo dei paletti, che poi li troviamo anche nella normativa. Il ristoratore può procedere al congelamento di questi prodotti e abbiamo fatto delle distinzioni. Il pesce. Che cosa succede? Quali cose ce lo dobbiamo dire? Insomma, è un discorso pratico. No, che il sabato, il comandante mi può confermare, il sabato nei ristoranti arrivava un sacco di pesce. Qual è il pesce? Quello che non era stato venduto durante la settimana. Il ristoratore che si riempie di pesce, che cosa fa? Lo congela. Voi siete ristoratori, ma siete anche consumatori. Secondo voi questo è una cosa per assicurare la qualità organolettrica in questo caso, ma anche quella microbiologica, è una cosa fatta bene o fatta male? Penso che sia fatta male. Quindi allora il paletto che abbiamo messo, sta scritto nel regolamento, dice, ok, tu ristoratore puoi congelare che cosa? Il pesce che proviene direttamente dal grossista, ha fatto un solo passaggio, dalla barca, perché è possibile che il piccolo pescatore, per i piccoli quantitativi, 100 kg di pescato giornaliere, questa è la definizione del piccolo quantitativo, possono andare a finire al ristorante. In quel caso sì, il ristoratore congela un prodotto che ha fatto un solo passaggio, ma se tu lo tieni 1, 2, 3 giorni sul banco e poi quello lo vuoi dare al ristoratore, ci sono dei ristoratori seri che dicono no, io questo non lo accetto. Già. Ci potrebbe essere qualcuno che potrebbe essere interessato, lo congela e poi magari lo serve in modo. E quindi abbiamo messo questi paletti. E così pure per la carne. La carne era in effetti il problema prima, noi dicevamo, può congelare solo l'agriturismo. Allora, il vero agriturismo qual è? Quello che dà i prodotti della propria azienda. Quindi tu hai i polli, nell'occhio che non uccidi un pollo alla volta, uccidi più polli e quindi questi vai a congelare.
uccidi il vitello, di congelare il vitello ogni giorno, è logico, devi macerarlo, devi frullare, eccetera, lo congeli, e questo è il vero agriturismo, insomma, e quindi dare la possibilità di congelare il prodotto. Nei ristoranti abbiamo detto di no, ripeto, poi quando passa del tempo abbiamo leggermente corretto il tiro, abbiamo detto se vuoi congelare devi acquistare dove? Non nella macelleria che magari ha tenuto tanti giorni, direttamente o dal macello, lo stesso percorso che fa l'agriturismo, o da un laboratorio di sezionamento delle carni. Quindi, ritornando alla domanda specifica, abbiamo scritto queste cose proprio per evitare questo. Quando il prodotto sta per scadere, che faccio? Lo congelo, e non è giusto nei confronti del consumatore. Ok, la frase che ha aggiunto il discorso microbiologico, il freddo blocca, ok, scientificamente è vero che il freddo blocca la moltiplicazione dei batteri, però da un punto di vista della qualità non è giusto. Oltretutto, tu hai acquistato un prodotto fresco, c'è scritto sull'etichetta, da conservare a determinate condizioni. Nel momento che tu lo vai a congelare, cambi lo stato fisico del prodotto, quindi poi sull'etichetta non è più quello, è un altro. Quindi siamo d'accordo, a casa nostra chi è che non congela un prodotto convenzionale che sta per scadere? Insomma, tutti lo facciamo a casa nostra, ma non in un ristorante. Quindi mi dispiace insomma, per chi ha posto la domanda se volevo fare questo, però gli dobbiamo dire no, non si può. Perché? Per due motivi. Uno, perché cambia lo stato fisico del prodotto, e più il prodotto congelato va fatto in luoghi autorizzati con quel tipo di etichetta. Quel tipo di etichetta dice che il prodotto esce da un'altra attività, non dal ristoratore. Comandante, vorrei fare qualcosa che riguardava proprio il cattivo stato di conservazione. Questo è stato, insomma, una battaglia, diciamo così, nella percentuale alta delle contestazioni, delle non conformità rilevate, soprattutto nel settore della ristorazione, ma anche della commercializzazione del tagliame grosso, questa non conformità occupa una percentuale abbastanza alta, e quindi il comandante sicuramente è un testimone di queste rilevamenti, di queste non conformità. Sì, in effetti la congelazione degli alimenti da parte vostra, del ristoratore, non va presa come pratica abitudinaria, è un'eccezione. È un'eccezione introdotta proprio autorizzata dall'ASL ultimamente, perché prima, come ha detto il dottor Manzoni, si dà questa possibilità usando la surgelazione, l'abbattitore per questi prodotti che devono essere estremamente freschi, prodotti della lista. Tutto ciò che invece viene fatto al di fuori di questa pratica può configurare la congelazione abusiva, diciamo, il reato di cattivo stato di conservazione. Se non vedi, noi quando facciamo delle informative di reato, mi spiace, non dobbiamo farlo, mettiamo questo, però quando capita lo dobbiamo fare. Ci sono vari elementi che consideriamo. Uno, l'elemento è aver utilizzato nella congelazione dell'alimento macchinari non idonei. Se prendiamo l'alimento e lo mettiamo nel congelatore di casa, quello si congela per quei giorni, la norma è quella di raggiungere entro le 4 ore meno 18 gradi del protocollo del prodotto, quindi per usare l'attrezzatura idonea. La protezione idonea, non li possiamo mettere dei busti di plastica che non sono per alimenti, perché altrimenti vengono contaminati. Il reato di cattivo stato di conservazione, l'articolo 5, lettera B, della legge del 30 aprile del 1962, la 283, è un reato di pericolo astratto, presunto. Quindi non c'è bisogno, come diceva la dottoressa, che si concretizza l'alterazione del prodotto. È come quando prendiamo un stato di ebbrezza, non è detto che dobbiamo uccidere l'uomo, già un reato di per sé. Quindi conservare l'alimento in modo sbagliato è già un reato, perché poi se si altera c'è la successiva lettera B, che è la pena più grave, che è il stato di alterazione o invaso da parassiti o sciusciato. Quindi va visto, la problematica va vista sia dal punto di vista della normativa europea, quando l'autorità parla di criticità lieve o grave, ma soprattutto in Italia, perché questa è una legge che esiste in Italia, è anche un reato penale. Questo è. Quindi bisogna stare al centro.
Volevo aggiungere una cosa a quello che ha detto la Federica per quanto riguarda la shelf life, l'utilità o meno, insomma, oltre come garanzia eccetera, ma a volte potrebbe far risparmiare anche i costi. E lei ha citato un'insaccata, ma io non ho la foto dietro, ma lo possiamo vedere. Salsiccia stagionata molisana. La nostra salsiccia sembra la migliore di tutti, no? È logico. Comunque, salsiccia molisana stagionata sotto vuoto da conservare a 6 gradi. Cioè il produttore molisano, che fa un prodotto ottimo, nel cercare di dare la garanzia massima, impone a chi vende di tenerla a 6 gradi. Aiutatemi a dire, tenerla a 6 gradi ha un costo, devi tenere acceso il frigorifero. Ma la salsiccia stagionata, per l'acqua libera che contiene, per tutto il resto, non lo possiamo considerare un prodotto altamente deperito. Il latte lo conserviamo a 6 gradi, anche una salsiccia stagionata da tenere a 6 gradi. Forse con un'opportuna prova di chef live si poteva dire che quel prodotto, quindi conservato a una certa temperatura, non superato i 13 gradi, si conserva bene anche fino a 3, 4, diciamo così, 5, 6 mesi. Quindi alla fine l'utilità di ricorrere a queste prove, insomma, oltre ai motivi che ha detto Federico, è anche un discorso, insomma, può far risparmiare anche dei soldi a chi magari produce, ma nello stesso tempo anche a chi vende, ok? Vabbè, volevo aggiungere solo qualcosa. No, su questo punto volevo aggiungere qualcosa sulla conservazione. Anche, cioè, il meccanismo di conservazione non riguarda solo i distruttori, è importante anche l'ambiente. Un cattivo stato di conservazione si verifica anche quando, per esempio, nei produttori di olio o di vino o di salsa, di passate di pomodoro, quando gli alimenti vengono conservati in ambienti non idonei. Io ho fatto un processo perché ho sequestrato del vino imbottigliato in un deposito dove l'avvocato mi ha detto: ma come fa a guastarsi il vino con un cattivo stato di conservazione? Dov'è il pericolo se è imbottigliato chiuso? Consideriamo che nei depositi, se l'ambiente non è idoneo, dove ci sono i topi fanno le finestre senza barriere, fanno gli schermetti. Cioè, quanta gente compra una bottiglia di vino, la lava, e la mette in frigo? Penso poca gente. La normalità è prendere la bottiglia di vino e la mette in frigo, perché poi sono torni. Se quella bottiglia è incontaminata, non va bene. Ecco il cattivo stato di conservazione come reato di pericolo presunto, perché è un discorso che possa causare la contaminazione di cibi che sono anche all'interno del frigorifero. Quindi va vista anche dal punto di vista di conservazione, metodi di conservazione, temperature e di igiene degli ambienti. Sì, bene, intanto grazie, chiaro il discorso, è interessante anche quest'ultima parte che il comandante ha introdotto sul discorso degli ambienti, che voglio dire si collega bene anche alla relazione successiva, perché è chiaro che devono essere previsti comunque dei requisiti ben precisi, ne parleremo Anche per i depositi. certo, anche per i depositi, assolutamente. Allora, l'altra domanda era, diciamo che riguarda la conservazione, ma anche un altro aspetto che è sempre molto critico, ai fini della rintracciabilità per gli alimenti preparati con più ingredienti, ad esempio un sugo in un ristorante o un prodotto di pasticceria o immagino anche in una macelleria, ecco, un prodotto fatto da più ingredienti, anche lì. Si devono conservare registrazioni relative alle informazioni sull'origine, ad esempio il lotto, di tutti gli ingredienti utilizzati. È necessario in tal caso predisporre una procedura di rintracciabilità interna che prevede ad esempio una scheda di produzione, o sono sufficienti i dati ottenibili a partire dalla data di preparazione del prodotto e dalle fatture di acquisto dei singoli ingredienti utilizzati? Conoscendo le persone, posso solo immaginare chi ha fatto stata male. No, però non lo so, effettivamente è una battuta. Allora, parliamo quindi di prodotti composti da più ingredienti e quindi mi è sembrato di capire la domanda, dice dobbiamo conservare le notizie di tutti gli ingredienti.
ingredienti. Allora distinguiamo un attimino. Parliamo per esempio di laboratorio. Non a caso Benedetti diceva insaccati o altro. E quindi, insomma, che si fa quando uno fa un'insaccata? Prende la carne di maiale, il sale, i vari ingredienti, eccetera, le cinette. E quindi alla domanda, ma questo prodotto che tu hai fatto, che cosa hai utilizzato? Devi dare una risposta. La carne devi dare la risposta più ovvia, il fornitore, perché da dove viene, il macello, il laboratorio, eccetera, il sale da dove viene, il peperoncino da dove viene e così via. Allora immaginiamo che ci troviamo quindi in un laboratorio, in una macelleria che fa queste cose e quindi è tenuto a dare queste risposte. Noi a queste persone che sono venute da noi in ufficio, ma anche tramite Benedette, che cosa abbiamo consigliato? Per non aggravare molto insomma, sui compiti che devono fare questi operatori, la famosa scheda di lavorazione. Oggi hai prodotto 10 kg di salsiccia e devi dare un lotto e devi essere in grado di dire gli ingredienti di questo lotto da dove provengono. Però abbiamo pure, capiamo che è difficile scrivere il sale ogni volta, il peperoncino, eccetera. Quindi abbiamo detto, per quanto riguarda la carne, sì, cambia ogni volta. Per quanto riguarda il sale, quindi tutti gli ingredienti, sarebbe auspicabile, sarebbe più facile, secondo noi, fare un registro degli ingredienti, per cui dice sale con questo lotto, io l'ho utilizzato dal 1 gennaio al 25 gennaio. Se dovesse nascere un problema su quell'otto di quella salsiccia, che l'origine è il sale, tu vai a rivedere il sale che ha utilizzato dall'1 al 25 e quindi eviti di scrivere, di trascrivere. Parliamo di laboratorio, quindi anche di una pasticceria, parliamo di insomma, laboratori simili. Per quanto riguarda il ristorante, no, il ristorante finalmente è una cosa molto complicata e non c'è obbligo di dare questo tipo di spiegazioni. In effetti il ristorante deve dare giustificazione della merce che lui acquista e quindi deve darne tracciabilità. Primo passo. Quindi i prodotti all'interno del tuo ristorante, da dove arrivano, devi dare dimostrazione che tu li hai acquistati da operatori e quindi dimostrarne la tracciabilità. Tracciabilità durante la lavorazione è un po' difficile, anche se vogliamo, relativamente difficile, perché il ristorante acquista un prodotto, lo lavora, lo somministra, acquista, lavora e somministra, non fa deposito. Dove potrebbe esserci il problema? Sì, magari qualche ingrediente, qualche additivo, che si comprano che porzioni un po' più grandi e quindi dice io in questo momento sto utilizzando questo. Quindi sicuramente in un sugo non sei tenuto a dire, a trascrivere, voglio dire, non c'è nessun obbligo se vogliamo, però se succede qualcosa e si scopre che è il sugo, dovresti dare dimostrazione che gli ingredienti che hai utilizzato nel sugo e quelli che utilizzi normalmente provengono, è possibile risalire alla tracciabilità. Questo è. Quindi secondo me dobbiamo distinguere insomma, nella risposta il laboratorio dalla somministrazione. Il ristorante in alcuni casi, questo forse ci rientra, è considerato come un consumatore finale, il laboratorio no. Il laboratorio ancora deve dare magari ad altri esercizi, eccetera. Quindi voglio dire, dobbiamo distinguere. Il laboratorio si deve comportare in un modo, il ristoratore in un altro. No, ci ho sollevato perché insomma all'inizio vedevo certe facce quasi turbate dall'idea di dover conservare nel ristorante la tracciabilità di ogni singolo ingrediente, cioè veramente. Però è stato... Abbiamo un caso che sono stati agenti di ASMA, un altro controllo in cui pretendeva, ma questo è ovvio, che in quel sugo mi dicevi, dovevi scrivere che la città di salmone, quello che era, proveniva da, no, cioè, controllo il salmone che io ho preso, in effetti poi hanno fatto ricorso, l'hanno più. Bene, al volo perché è tra poco il momento del coffee break, due domande che hanno mandato chi è collegato da remoto, che riguardano un po' un approfondimento di questo. Quindi una salsiccia fresca comprata in macelleria, dove ti viene dato il lotto e la data di produzione, per quanto tempo posso utilizzarla? Calcolando che non mi danno una data di scadenza?
Allora, la salsiccia fresca? Salsiccia fresca, scusa, a questo punto direi, no? Non confezionata, Sì. cioè non con una data di scadenza indicata. Manca una piccola frase, l'obbligo dei maceratori è introdurre la salsiccia fresca e quella da consumare previa cottura. E quindi, come tutti i prodotti da consumare previa cottura, nel più breve tempo possibile. Che cosa, io dico andrebbe, diciamo, va evitato? Il fatto che tu quella salsiccia poi te la stagioni a casa. In effetti, e questo riguarda il pericolo che si chiama salmonella, no? Che non si vede, eccetera. Quindi chi fa le salsicce stagionali deve essere dotato di un laboratorio, di uno stagionatore, stagionello, come lo vogliamo chiamare, eccetera, per controllare questo tipo di pericolo. Il fatto che il macellatore dica da consumare previa cottura sta dicendo in quel momento che, guarda, io mi sono stato attento, però tu questa non te la puoi stagionare così, aperto, perché se c'è la salmonella, poi potrebbe venire fuori. Quindi, per quanto riguarda la domanda era di un ristoratore, è vero? No, dico, l'attività era di un ristoratore. Immagino di sì, sì, immagino di sì. Perché dice non mi danno una stai, sì, quindi sì. Da consumare previa cottura nel più breve tempo possibile. Quindi al ristorante 2 o 3 giorni. È vero, poi tutti sappiamo che se la lasci stare la salsiccia perde acqua e qualcuno addirittura poi procede anche alla stagionatura. Però, ripeto, è rischioso per la salmonella. Nel più breve tempo possibile, 3, 4, 5 giorni va bene. Diciamo che il produttore dovrebbe fare delle prove di shelf life Anche per sapere qual è la scadenza effettiva. Però per il fatto che un prodotto fresco va fare chip e chap, insomma, appena te lo porti a casa o al ristorante, quindi 2, 3, 4 giorni. Ma ripeto, poi se facciamo passare il tempo, anche la qualità nell'arrostito dipende dalla voce e così via. Altra domanda, che praticamente è un po' quella che abbiamo fatto, però forse non è stata chiarissima la risposta. Un alimento confezionato dalla casa produttrice con la scadenza X può essere bonificato in abbattitore e stoccato prima della data di scadenza indicata? Ritorniamo a quello che dicevamo prima. Allora, il signore ha usato una parola bonifica. La parola bonifica va bene solo per quanto riguarda il discorso anisakis, no? Da gli altri anni abbiamo parlato di questo parassite che può essere presente nel pesce e quindi riguarda le preparazioni del pesce crudo o praticamente crudo. Quindi chi fa questo tipo, chi nel menù ha questo tipo di preparazione deve procedere obbligatoriamente alla bonifica da anisakis. Che consiste la bonifica? Congelare il prodotto a -20, ok? Quindi, se usiamo la parola bonifica, riguarda solo i prodotti della pesca e non parliamo certo di prodotti confezionati. E quindi, per quanto riguarda il prodotto confezionato, o lo fai prima o lo fai dopo, rientriamo sempre in quell'ambito. Tu stai facendo una cosa, stai modificando lo stato fisico di un prodotto. Quindi, a nostro parere, no. Cioè, il prodotto che tu puoi congelare è quello, per quanto riguarda il pesce, è quello che tu acquisti dal mercato o ricarichi con la parola essenzialmente e provvedi a. Per quanto riguarda il prodotto confezionato, ha fatto già vari giri, ha fatto già vari passaggi, eccetera. Quindi, secondo noi, non può essere congelato. Poi, nei cavilli, no, della normativa, un avvocato magari ti trova, però secondo me noi è sempre, come diceva il comandante, tu stai facendo qualcosa, stai dando qualcosa diverso da quello che c'è scritto in etichetta. Rimani in etichetta, cioè sull'etichetta di questo prodotto, poi che tu vai a congelare, che cosa ci scrivi? Ecco. È un prodotto diverso da quello che appunto, poi cambiando lo stato fisico del prodotto, oltretutto che non si può fare, perché poi quella diventa un'operazione di congelamento e ci vuole l'autorizzazione dall'autorità sanitaria e non rientra poi non rientra neanche nelle procedure previste dalle procedure del manuale di controllo, quindi non. Però ecco, poi cambiano le caratteristiche fisiche, quindi si dà il prodotto diverso per qualità, 515, un prodotto diverso, qualità, prodotto diverso per qualità, quantità, origine o frequenza diversa da quella dichiarata o pattuita. Quindi se io somministro al ristorante una bistecca congelata, deve essere scritto sul menù poi. È vero che adesso si tollera il discorso di mancanza di prodotto fresco,
servito prodotto congelato sarà cura dell'installatori informatico. Però, è vietata, a mio avviso, è vietata questa procedura, perché poi c'è anche l'articolo 5, come l'hai fatto a campionato, se non ci sono delle procedure stabilite proprio a monte, e poi c'è anche la prova. Quindi, comprare la camionetta di scala può fresca, sono come direttamente a congelato. No, dicevo, se il problema era Macello, se capito, macello, la sezione c'è, ma tu, come dice nella domanda, compri una confezione per poi congelato, cioè compri qualcosa fresco per poi congelato. Cioè perché lo compri? Perché costa di meno? Cioè, quello che dicevo io, anche dal punto di vista della serietà dell'operatore. Quindi la risposta è: posso congelare in un ristorante, ovviamente munito di apposite procedure, attrezzature, tipo l'abbattitore, quindi congelatore a norma, eccetera. Tutto ciò che io acquisto, parliamo di carne o pesce, non confezionato, cioè che mi arriva dal grossista tendenzialmente sfuso. E se mi arriva dal grossista confezionato, Allora, spieghiamo che in effetti la carne oggi, anche da un laboratorio di sezionamento, arriva confezionata. Sì, ho sbagliato il termine. Io intendevo quella carne delle confezioni originali, no, che troviamo al supermercato. Tu vai al supermercato, quindi già non sai come è stato conservato. Presumiamo che è stato conservato bene, ma già ha fatto i suoi giri, quindi già ha fatto vari passaggi. Ha tenuto il supermercato, l'ha esposto al supermercato, tu lo compri al supermercato, vai nel tuo ristorante e te la congeli. Penso che sia un discorso molto diverso se diciamo io vado dal laboratorio di sezionamento che si chiamano, quelli che sezionano le carcasse, le mezzene, e quindi poi te le vendono a seconda dei vari tagli, eccetera, poi arrivate a sapere, insomma, quei vari tagli, eccetera. Arriva al tuo ristorante, ma quello ha fatto solo un passaggio, anzi due, ma c'è due. È al laboratorio di sezionamento, convenzionato, sottovuoto, e ti arriva. Non ha fatto altri passaggi, solo due, non è stato esposto per la vendita, eccetera. La domanda mi sembrava che si riferiva più a qualcosa di esposto per la vendita, che io compro, vedo l'offerta, quello, vabbè, mi sembra male, vabbè, diciamo così, però potrebbe succedere questo, vedo l'offerta, faccio una scorta del prodotto e la congelo. Quello per me rientra nel caso della anche perché questo lo ricordo al comandante con questa domanda. Cioè, capitato di trovare nei congelatori proprio queste confezioni, ok, di carni o pesce con etichetta, con una data di scadenza palesemente superata, però la risposta che mi danno è: vabbè, ma l'abbiamo congelato prima. Se lo trovate voi, io dico sempre, penso che non sia a norma una situazione di questo tipo. Non è a norma innanzitutto perché uno, sono procedure non previste nella manuale del controllo. Certo, voi non scrivete mai, compra la carne, il giorno prima che scade, mettila nel battitore congelato, non penso, date queste come buona procedura di lavorazione o di conservazione. Quindi no. Poi come facciamo a dirlo dopo le congelato? Terzo, rimane sempre il discorso che il congelamento degli alimenti è sottoposto a un'utilizzazione sanitaria. Il resto è un'eccezione. Anche la pesca. È vero, in periodi particolari, come magari con le pesche, le serpi che possono rimanere, tutto quanto, però non è che ci compriamo un peschereccio e ci mettiamo. Oppure il pesce della bancarella, sulla bancarella. È tenuto a temperature già al limite, dove vengono già quasi contestate, con le temperature poi li portiamo trasportando da bordo di una macchina. Ecco. Lo mettiamo in cucina nostra, lo battiamo per un battitore piccolino, quanto tempo ci mettiamo poi quindi no. Anche per la serietà del ristoratore. Sì. Però Benedetto, vogliamo ricordare il fatto che durante il Covid c'era stata questa parte del discorso del congelare, come dice Benedetta, che questa cosa l'ha studiata benissimo. Durante il Covid è stata solo allora è stato possibile. Durante il Covid è stato possibile prolungare i tempi di utilizzo, diciamo, la scadenza di alcuni prodotti che erano rimasti veramente invenduti, diciamo così, anche non è propriamente il termine corretto, per evitare anche lo spreco, insomma, perché anche insomma, il discorso dello spreco alimentare non è da... però con determinate, ecco, con paletti e regole ben precise.
Bene, direi che è il momento del coffee break, quindi ci fermiamo un attimo, ringrazio tutti, sì, facciamo una pausa perché poi l'argomento successivo anche è bello pieno come questo. Bene, grazie, a tra poco. Allora, diamo un orario, ci diamo un quarto d'ora, dai, per chi si ricollega da casa, un quarto d'ora. Grazie. Ci siamo presentate di persone. Dalla foto poi la metto Allora, rientriamo così iniziamo la seconda parte. Adesso ci passiamo ordine che poi delle slide che facciamo te le passo senza che non ho bisogno di te Questo non penso di abbastanza nessuno sta ma Se fosse te? Bene, allora siamo alla seconda parte. Intanto saluto anche il dottor Enzo Mancini dello SISAL, sempre dell'ASREM, che ci ha raggiunti. Grazie per la presenza, poi magari lo coinvolgeremo se vuole in qualche domanda sulla sicurezza. Ok, grazie. Allora, questa seconda parte, come sapete, riguarda il regolamento, quindi i requisiti delle attività delle imprese, i requisiti igienici delle imprese alimentari. Diciamo che bisogna fare riferimento oggi a diverse tipologie di regolamenti, quindi partiamo dal regolamento CE 852 del 2004 che si applica a tutte le fasi della produzione, trasformazione e distribuzione degli alimenti. Nelle imprese alimentari, dove l'impresa alimentare è definita dal regolamento 178, ogni soggetto pubblico o privato che svolge con o senza fini di lucro qualsiasi delle attività connesse alle fasi di produzione, trasformazione e distribuzione degli alimenti. Il regolamento 852, nell'allegato 2, parla proprio dei requisiti generali in materia di igiene applicabili a tutti gli operatori del settore alimentare, come prima definiti, quindi le imprese alimentari. In questo regolamento vengono specificati quindi in questa parte proprio i requisiti igienici, ovvero bisogna consentire un'adeguata manutenzione, pulizia e disinfezione. Bisogna garantire la protezione contro la contaminazione, in particolare la lotta contro gli animali infestanti, prima è stato citato proprio dal comandante.
impedire l'accumulo di sporcizia e il contatto con materiali tossici, ma anche deve essere disponibile un sufficiente numero di servizi igienici collegati ad un buon sistema di scarico, e questi servizi chiaramente non devono dare direttamente sui locali di lavorazione, quindi essere muniti di quello che viene in gergo chiamato antibagno. Bisogna disporre di adeguate strutture per manipolazione e immagazzinaggio, ad esempio a temperatura controllata, con sufficiente capacità per mantenere i prodotti alimentari in condizioni adeguate di temperatura. Disponibile un sufficiente numero di lavabili adeguatamente collocati e collegati ad acqua calda e fredda e sistemi igienici per l'asciugatura delle mani. Presenti sicuramente strutture definite come spogliatoio per il personale e chiaramente anche tutto ciò che riguarda la corretta areazione e anche adeguata illuminazione naturale o artificiale degli ambienti. Nella regione Molise, quindi con il decreto numero 53 del 30 novembre 2012, sono stati recepiti questi criteri del regolamento 852 e quindi in questo decreto del 2012 ritroviamo alcuni aspetti interessanti legati proprio a quello che abbiamo visto nelle slide precedenti. Quindi anche qui viene detto che i locali in cui gli alimenti vengono preparati, lavorati, trasformati o confezionati, ad esempio, devono prevedere almeno un minimo di 2 metri quadri di spazio utile per ogni operatore, oppure, scusate, sono andata troppo avanti, lì dove è prevista, quindi nell'ambito della ristorazione pubblica e collettiva assistenziale, è prevista quindi una cucina, anch'essa deve essere ubicata in modo da non attraversare percorsi sporchi, quindi si chiama marcia in avanti, no? Chi è del settore, insomma, sa, c'è anche qualche tecnico qui in sala, quindi sa bene cosa significa. E in tal caso, ad esempio, bisogna identificare diverse zone di lavorazione all'interno della cucina proprio per evitare cosiddette contaminazioni crociate. In questo decreto poi, ad esempio, si parla anche qui di un vano o una dispensa di superficie proporzionata all'attività. Questo vedremo che insomma è un punto importante. Spesso quando si progetta un locale si dimentica del discorso del deposito e poi si cercano strade alternative, non sempre vanno a buon fine, insomma. Anche sempre nel decreto della regione troviamo anche qui la specifica sui servizi igienici, ad esempio almeno un servizio igienico ad uso degli addetti, si intende ad uso esclusivo degli addetti, dove quando parliamo di addetti spesso mi dicono ma io non ho dipendenti. No, gli addetti non sono solo i dipendenti, cioè anche se c'è il titolare e la moglie del titolare, anche quelli sono definiti addetti, giusto? Mi dite se sto sbagliando, ma insomma è così. Ok? Nella definizione di personale alimentarista. Ok, rientrano anche il titolare, chiaramente che lavori in azienda, che sia presente lavori in azienda, rientra nella definizione di alimentarista. Appunto, qualcuno in cucina giustamente ci deve essere, quindi chi cucina è identificato come addetto. Ora, o il titolare, o un dipendente, o un tirocinante, o uno stagista è un addetto, ok? Anche qui appunto vi è l'obbligo di mettere a disposizione della clientela almeno un servizio igienico usufruibile anche da persone con difficoltà motoria, ok? Quindi nella delibera sono ben specificate questi requisiti. Inoltre si parla di un locale o zona attrezzato con lavelli, lavastoviglie, ok? Quindi per il lavaggio delle stoviglie sporche, questo sempre in ambito di ristorazione, e stesso modo viene indicata la necessità di corretta areazione, adeguata illuminazione. Passiamo al comune di Termoli. Parliamo soprattutto dei requisiti per chi effettua somministrazione di alimenti e bevande. Quindi qui abbiamo diversi riferimenti, ovvero nel febbraio 2014 è il regolamento per la somministrazione di alimenti e bevande, nel luglio 2016 il regolamento comunale di igiene, in particolare l'allegato A, poi nel marzo 2017 il regolamento sui DEOR e infine nel giugno 2017 una determina comunale per l'interpretazione del regolamento del 2016. Vediamoli proprio fisicamente, questo lo dico anche
non solo per gli operatori, ma anche per insomma, i consulenti tecnici che spesso si trovano a dover fare dei progetti, delle domande, in modo tale da chiarire quali sono questi regolamenti presenti. Quello per la somministrazione di alimenti e bevande è questo qui, fisicamente vediamo la copertina, è del 2014 appunto del Comune. Mentre il regolamento di igiene del 2016, che è una collaborazione, diciamo così, tra Comune, Dipartimento di Prevenzione Asino e Comando Carabinieri di Campobasso. E poi c'è il regolamento delle ore appunto del 2017, sempre del Comune. È capitato nell'ultimo periodo dei casi di difficile applicazione di questi regolamenti sul territorio del Comune di Terni. Il caso 1 è questo: ristorante o bar, zona C. Vedete che cosa vuol dire zona C? Il Comune di Terni nel regolamento del 2014 è stato suddiviso in 3 zone, quindi zona A, il borgo antico, zona B che è praticamente fino alla ferrovia, ok? Zona C invece è oltre la ferrovia, quindi il restante territorio. Quindi questi si tratta di un ristorante o bar zona C, quindi oltre la ferrovia, con un'area di somministrazione, quindi una sala, ok? Con una superficie inferiore a 50 metri quadri. La problematica che è emersa: quanti servizi igienici bisogna considerare? Perché il regolamento di somministrazione del 2014, che ha in fondo una tabella con criteri qualitativi, dice nella zona C sono previsti 2 servizi igienici per il pubblico, di cui uno con requisiti di accesso per diversamente abili, mentre in questo regolamento non si menzionano i servizi per gli addetti. Nel regolamento invece, diciamo, ASLEM, ma comunque è un regolamento del Comune, il regolamento di igiene, allegato a punto 23.3, si dice che per un esercizio di somministrazione con un'area di somministrazione inferiore a 50 metri quadri è previsto un servizio igienico per il pubblico con requisiti di accesso per direttamente abili. E si parla nello stesso regolamento, all'articolo 7, pagina 70, del fatto che comunque è sempre necessario almeno un servizio ad uso esclusivo degli addetti. Quindi quanti servizi bisogna considerare, visto che tra le due non è chiarissimo questo punto. Altro caso, parliamo di una pizzeria gastronomia, sempre Terni chiaramente, zona C, quindi oltre la ferrovia. In questo caso sono presenti nel locale 2 servizi igienici per il pubblico, di cui uno con requisiti per diversamente abili e uno per gli addetti. Il quesito in questo caso è: può effettuare la somministrazione perché si ritrova con una licenza del Comune che prevede questa tipologia C. Nella sua licenza c'è scritto self-service, tavole calde, fast food, insomma esercizi in cui è prevalente la somministrazione dei pasti preparati in cucina ma privi di servizio al tavolo. Mentre la ASL, registrazione impresa alimentare rilasciata, dice autorizzato come pizzeria o rosticceria. Quindi non è chiaro quale delle 2 categorie, ecco, può fare trasporto, può fare somministrazione, detto che i requisiti strutturali comunque sono quelli, quindi la risposta è sì, dovrebbe poter fare somministrazione, però c'è questo problema tra la classificazione delle attività tra i 2 regolamenti. Quindi io lascio la parola all'avvocato Copomazzi, che chiaramente ha un ruolo molto importante in questo caso perché è l'assessore alle attività produttive del Comune e quindi ci risponderà su questi aspetti che riguardano 3 punti, quindi obbligo dei servizi igienici per gli addetti, il numero di servizi igienici previsti per il pubblico e la classificazione delle attività di somministrazione e i relativi requisiti strutturali. Passo la parola all'avvocato. Grazie. Intanto buonasera a tutti e soprattutto grazie a te Benedetta per questo invito. Ringrazio te, la Consa. Saluto tutti gli operatori perché prima di tutto devo ringraziare Benedetta perché mi ha supportato anche in una fase di studio adesso con cui l'ente comune ha ripreso per una
semplificazione di una situazione abbastanza complicata. Adesso ci arriveremo, ma mi piace dover sottolineare che per me è un'occasione, come rappresentante della nostra istituzione comunale, di avere un confronto con gli operatori, perché sicuramente il comune, per quanto a mio parere non è chiamato ad assumere un atteggiamento che sia semplicemente di natura prescrittiva, a maggior ragione non lo deve essere di natura restrittiva e, se vogliamo, ancor meno sanzionatoria. Il compito di un ente come il nostro, con una, se mi permette di dire, una lucidità di gestione che sappia guardare in fondo e oltre, deve avere, secondo me, prima di tutto, deve rispondere a caratteri e a principi di sussidiarietà. Che cosa significa? Che io ho coscienza che voi, ognuno di voi, operatore di questa città, è nelle condizioni di saper gestire bene il suo lavoro. Il mio compito, insieme alla Giunta e al Consiglio Comunale, è quello di essere a voi sussidiari, vale a dire non con l'intento di intervenire necessariamente, quanto piuttosto di essere attento e essere pronto a un intervento in caso di necessità, ma sempre salvaguardando un principio di collaborazione e non di contrapposizione. E questo significa anche che questo sostegno di sussidiario deve rispondere a principi di economia e quindi trovare tutti i mezzi perché gli operatori possano corrispondere anche a un supporto di natura economica. Fondi europei, fondi nazionali, PNRR, tutto ciò che ne riguarda, a un sostegno di carattere istituzionale. Quanto mi piacerebbe insieme a voi andare per esempio a un MIT a Milano, fare un pullman e andiamo a copiare le cose belle della nostra città, della nostra Italia, e riportarle qui, perché il copiare un'arte, sappiate, è un'arte molto interessante. E poi soprattutto, e veniamo poi anche al dunque, sappia corrispondere a criteri di capacità legislativa, che non è una complicanza, ma deve essere assolutamente una semplificazione trasparente. Quando io sono arrivato a sedere a questa sedia di questo assessorato, e poi Benedetta, lo stesso dottor Marzoli mi hanno aiutato ad aprire ancora di più la mente, io mi sono trovato di fronte a due regolamenti, come diceva bene Benedetta, quello di somministrazione del 2014 e quello di igiene del 2016, che per tanti aspetti, e in particolare 3 aspetti, cozzano tra di loro. Non si capisce che cosa dobbiamo fare e che cosa applicare. Perché non è che quello che è venuto dopo ha soverchiato o superato questo. No, questo è rimasto in vigore come lo è in vigore quello di dopo. Come mai? E ci sono anche delle sofferenze di non allineamento, per certi versi anche pittoresche, cioè quasi da barzelletta, che adesso arriveremo a sottolineare. E andiamo a vedere un attimino la questione. Entriamo un po' nell'aspetto tecnico dopo questa piccola premessa. Mi piaceva anche sottolineare un altro aspetto. Io non sono chiamato, come ho detto, a fare le cose che non devo fare, che voglio sottolineare prima, ma devo anche corrispondere a un principio di valore pubblico. La mia presenza qui stasera insieme a voi, con una forte interlocuzione, se Dio vorrà che accada, e la mia disponibilità, l'ho già detto a una serie di operatori con cui ci siamo incontrati durante quest'estate, è di supporto nella crescita della città. E il valore pubblico che dobbiamo amplificare per la città di Termoli è il raggiungimento del massimo benessere dei nostri cittadini, degli utenti, dei turisti, dei visitatori della nostra città, delle nostre famiglie. Il valore pubblico è un principio molto interessante che magari in altre condizioni e in altre situazioni andremo ulteriormente a sottolineare. E poi, siccome io non devo essere né prescrittivo, né restrittivo, né sanzionatorio, permettetemi però che io ho un obbligo, un dovere, quello di garantire con voi, per voi e insieme a voi, standard qualitativi di un certo livello. Perché io non posso e non potrei permettere che nella nostra città arrivi gente che poi va su Google, va su fare delle
mangiato meraviglioso, perché gli chef, tra l'altro, qui presenti sono di livello eccelso, mangiato, ma c'era la schifezza di un bagno. Sporco. Per tutti, uno per tutti. Allora io ho garantito il livello di standard qualitativo minimo, oppure ho compromesso non solo quel ristorante nella sua accezione di qualità ristorativa, ma la stessa città indirettamente. Io sto qua come questo. Allora, tutto quello che volete, ma la mia funzione è anche quella di garantire standard qualitativi, non dico eccelsi, ma quantomeno minimi. Bene, ci ho detto, quali sono le criticità di non allineamento tra i due regolamenti? Primo aspetto, la classificazione delle attività di somministrazione. Benissimo. Come si diceva, c'è un regolamento 2014 e uno 2016. Nell'articolo 15 del regolamento 2014 si dicono tutta una serie di cose. Ristorazione, la determinazione delle attività. Trattoria, osteria e simili, esercizi con cucina di categoria. Simpaticissima questa cosa, però me la dovete permettere, questa cosa è straordinaria. All'articolo 15, questo ovviamente non a suffragare accenni di polemica a tutti i costi, ma non esiste proprio. 15. Esercizi con cucina tipica termolese, dove prevale l'utilizzo di alimenti e bevande tipiche della tradizione locale. Scusate, quali sono le bevande? Posso capire gli alimenti, ma le bevande specifiche della nostra tradizione locale quali sono? Io non ci sono arrivato. Neanche la pintiglia è di qualche chilometro più in là, va bene? Proprio aggiungo regionale, Anche locale, su prima locale. L'altro regolamento fa una distinzione in 3 categorie: esercizi di sola amministrazione, esercizi di somministrazione con limitata attività produttiva, parentesi, piccola ristorazione, esercizi di somministrazione con preparazione. Bene. Io non avevo capito che cosa significava questa via mediana della piccola ristorazione, dove si dice nel regolamento che io posso cucinare un primo, ma non posso cucinare un secondo. Vuoi per motivi di spazio, vuoi per motivi di organizzazione interna delle strutture, vuoi per tutta una serie di ragioni. A me mi ha puzzato un po' di impianto clientelare. Vale a dire, io te lo concedo, fai quello che vuoi, o se ti cucini una bistecca, chi ti vede, chi ne sa. Chiaro? E non vado oltre. Allora, che cosa abbiamo pensato di fare? Attenzione, tutto quello che adesso poi sto per dire non è la pianificazione di un progetto già definito, ma è semplicemente una pianificazione di un progetto che parte dalla mia struttura, anche in collaborazione con le altre entità, e sicuramente anche i NAS saranno, come insieme alla ASL, coinvolti in questa cosa, è evidente questo, per poi passare in commissione, andare in consiglio comunale, perché voi sapete che i regolamenti devono passare attraverso il consiglio comunale. Per cui tutto quello che dirò non vi scandalizzi, ma è soltanto un'ipotesi di lavoro, su cui poi, in virtù anche della nostra interlocuzione, potremo portare tutte le migliorie necessarie. Allora io ho pensato bene a questo proposito di fare una cosa. Esercizi di sola somministrazione e esercizi di ristorazione. Fine delle trasmissioni. E questo non include anche la tipicità termolese, mi paga un assunto. Anche se io non lo scrivo nella ristorazione, c'è scritto. È tutto quello che è la nostra città a riguardo. Vero, chef? No? E eliminerei questa anomalia difficilmente interpretabile della via mediana della piccola ristorazione. E questo è il primo gap che io penso. Anche perché questo non porta pregiudizi a nessuno, poi ci arriveremo. Andiamo al secondo problema, i servizi igienici per gli addetti. Anche qui c'è stata una bella alchimia, io stasera sono in piena polemica, mi dovete perdonare, ma dobbiamo aggiustare le cose.
Prima di tutto, circa i servizi igienici degli addetti, perché come aveva già sottolineato Benedetta, il primo regolamento, quello della somministrazione, non dice assolutamente nulla. Non con il mio collaboratore strettissimo, che ringrazio pubblicamente. E invece nel regolamento 2016 a chiare lettere c'è scritto che tutte le industrie alimentari, in virtù del regolamento CE 852 del 2004, devono essere dotate di almeno un servizio igienico ad uso esclusivo del personale addetto. Qui poi ne deriva anche la quantificazione del personale, cioè un servizio igienico per quante persone al massimo degli addetti è sufficiente. Entreremo in una complicanza che magari affronteremo alla fine. Quindi vedete la prima discrasia di non allineamento. Io voglio aprire un ristorante, voglio aprire un bar, e vado al comune e dico, amico caro, qua non c'è scritto niente, io il bagno per gli addetti non lo faccio. Tu che gli rispondi? No, ma sai, c'è anche quello di igiene. No, io devo fare somministrazione. L'oggetto di questo regolamento è la somministrazione. Quindi questa discrasia va assolutamente superata. Come va superata? È semplice. C'è un regolamento CE che è sovranazionale, che è prescrittivo, che è obbligatorio, che impone a tutti in oggetto alimentare la presenza di un bagno servizio igienico esclusivo. Non deve essere recepito. Che non deve essere. Udite che però a un certo punto si intrufola, e non è colpa di nessun funzionario, sia chiaro, una determina dirigenziale del 2017, guardate bene, una determina dirigenziale che non ha potere sostitutivo su un atto regolamentare, né un potere, come posso dire, modificativo, perché è sottoregolamentato la capacità del dirigente di poter assumere determine rispetto a un regolamento, che dice, guardate che archivia, il carattere di esclusività del bagno del personale è riservato solo agli esercizi di somministrazione con preparazione al vero ristorante. I bar possono fare, tradotto, quello che vogliono, ma ancora più interessante è la giustificazione. Mentre negli altri casi il bagno del personale può coincidere con quello del pubblico. Pertanto il termine esclusivo, presente nell'articolo 7 e nell'articolo 8 allegato A del regolamento, è da ritenersi un refuso nella produzione del testo e da riferirsi solo agli esercizi di somministrazione alimentare. Questa è stata una interpretazione completamente errata e illegittima, che evidentemente sulla scorta della prossima rimodifica del regolamentare di cui io sto già parlando, dovevo abrogare immediatamente. Perché se arriva un controllo del comandante, altro che spiegare che la determina dirigenziale impone la possibilità per un bar di non avere il bagno per il personale riservato ed esclusivo. Siete soggetti a sanzioni, c'è poco da fare. Allora, noi facciamo i controlli in tutto il Polise, ci fermiamo al regolamento interno, certo. Facciamo riferimento all'852. Punto. Quindi io se vado a regolamentare con un mio atto interno di ente pubblico locale questa vicenda, non posso che attenermi a quel regolamento europeo. Terzo aspetto, il problema dei servizi igienici per il pubblico. Sì, immaginavo. Come? C'è qualcosa... Posso? Qualcuno che ha aperto il microfono Sì. Ecco. Chi è collegato online deve chiudere il microfono. Prego. Dunque, dicevo, altro aspetto, terzo problema, quello un attimino più saliente, è quello relativo ai servizi igienici per il pubblico. Anche qui c'è un problema, anche abbastanza evidente. Medesima sfollatura, distorsione tra un regolamento e l'altro, perché il primo, il vecchio del 2014 della somministrazione, si impegna a zonizzare la città. Va bene? E lo fa prendendo lo spunto dal decreto legislativo 59 del 2010, che in realtà non regolamenta i bagni, ma regolamenta la tutela paesaggistica e architettonica di una città. Anche qui io sono caduto, ma che significa?
Tanto è vero, e vi elenco la zonizzazione, c'è questa prima linea del centro storico, quindi il borgo, dove si dice almeno un servizio con requisiti di accesso per i disabili. Vedremo dopo. Centro città, da via Roma alla ferrovia, per gli esercizi di superficie inferiore a 50 metri, un servizio igienico per tutti, e non dice che cosa succede da 51 metri. Restante territorio, dotazione di servizi igienici in quantità di almeno uno per uomini, uno per donne, di cui almeno uno con requisiti di accesso per disabili. Quasi a dire, mi posso accontentare igienicamente al borgo, mi posso accontentare igienicamente nella zona centrale della città, faccio il signore fuori termine dalle zone. Il signore nel senso della distinzione tra bagni, tra uomini, donne e disabili, soltanto nell'ultima area della città. Vabbè. Vado a vedere il regolamento 2016 e la pianificazione regolamentare 2016 acquisisce un altro principio, che con la zonizzazione non c'entra nulla. Tant'è che parla di quantificazioni di metri, di dimensione, quindi il principio della dimensione. Allora anche in questo caso io devo aprire a chi mi devo dire, quale dei due devo rappresentare il rispetto. E dice qua, fino a 50 metri un servizio con requisiti per diversamente abili, da 50 a 100 metri un servizio per donne con requisiti diversamente abili, uno per uomo, da 100 a 200 due servizi per donne, uno con requisiti per diversamente abili e due per uomini, quindi 4 bagni, oltre 200 un servizio per ogni 100 metri quadri in più o frazione. Vorrei portare una semplificazione per poi arrivare alla soluzione che stiamo prospettando. Come quasi a dire, e ovviamente non è intento pubblicitario, uno dei ristoranti presenti nel borgo antico, più grande di tutti, non faccio il nome per ovvie ragioni, di livello accesso, qualitativamente accesso, anche qui. L'impegno e l'obbligo è un bagno per tutti. E anche qui ci sarebbe quella stessa caratterizzazione di chi fa la noticina su internet a dire, per esempio, ipoteticamente, è uno schifo. Ecco, il bagno era uno schifo, uno per tutti quanti, magari con 150 pasti da servire, 150 persone da servire a tavola, un bagno per tutti. Solo perché è il borgo. Ma se le due dimensioni permettono l'esternazione e l'amplificazione anche dei servizi igienici, perché non li dobbiamo prevedere anche lì? Posso capire un locale pubblico, piccolo, posso capire un impedimento di ordine strutturale, che si può vagliare caso per caso, ma non che abbassiamo il gap della qualità, lo dicevo prima, dei servizi per giustificare la possibilità di fare il minimo indispensabile. Ma se ti impegni dalla mattina alla sera ad assumere la qualità massima dei tuoi servizi di ristorazione, poi ti abbassi e ti perdi per un bagno, allora anche qui abbiamo cercato di mettere ordine. E in che termini? Andiamo a vedere. Ovviamente c'è una legge, quella regionale, la 18 del 2021, la numero 4, scusate, del 18 ottobre 2021, che disciplina da un punto di vista regionale le attività commerciali, e all'articolo 48 dice che gli esercizi di amministrazione alimenti e bevande sono costituiti da un'unica tipologia così definita, esercizi per la somministrazione di alimenti e bevande, con la distinzione che noi abbiamo fatto a seguire: esercizi per la somministrazione di bevande e esercizi per la ristorazione, così come richiamati dalla norma nazionale, la 287 del 91. Che criterio userei io per la vicenda delle possibili soluzioni? Evidente, quella della proporzione in base all'area di somministrazione, la cosa più semplice da farsi. E abbiamo preparato un tabellare. Attenzione anche qui, non vi allarmate, premesso che le attività già esistenti si assoggettano agli standard dell'attuale regolamentazione, per cui non rischiano nulla, tra virgolette, ma questo varrà per il futuro. Abbiamo pensato, immaginato una parametrazione, ribadisco che non è definitiva, ma è soltanto una accezione che sta nella testa della mia struttura, dell'assessorato. Prego. Se magari evitiamo le foto, perché è una cosa provvisoria, cioè non c'è una... Ecco, anche
Cioè non serve perché non sappiamo se è questo che... Anche evitare incidenti diplomatici col Consiglio Comunale. Sì, va bene, nessun È problema. un'idea, diciamo così. Andiamo ai bar. Ribadisco, la distinzione è a 2, non è più a 3. Quindi somministrazione da una parte e alimenti dall'altra. Tipologia, somministrazione bevande, bar, caffè, esercizi similari. Fino a 25 metri quadrati di area di somministrazione necessiterebbe una zona preparazione. Io non posso preparare un panino sul banco di servizio igienico-sanitario, ma devo avere uno spazio di almeno, diciamo noi, 5 metri quadrati utile alla zona di preparazione. Come pure devo avere un vano deposito che non sia inferiore almeno a 4 metri. Va bene? In questa fattispecie ribadisco l'esigenza obbligatoria dei servizi igienici per gli addetti, 1, e, tenuto conto degli spazi esigui, un servizio igienico con requisiti per diversamente abili unicamente a quello uomini e donne. Ci può stare 25 metri quadri, una cosa del genere. Quindi totale servizi igienici in questa fattispecie 1, al di là se sia borgo, non borgo, primaria, secondaria, terzaria, quello che vuoi. Seconda ipotesi, dai 26 metri ai 50 metri quadri, parimenti uno spazio di preparazione che è sempre uguale, vedete, 105 metri quadri che sono sufficienti, perché non sto parlando di ristorazione, di una preparazione all'impatto. Vano deposito che evidentemente in funzione dello spazio in più e quindi la maggiore potenziale di utenza si amplifica di 2 metri e arriva a 6, un bagno per gli addetti e sempre uno con i requisiti igienici per tutti. Andiamo alla terza fascia, che è quella più interessante nella configurazione regolamentare. Da 51 a 100 metri quadri, sempre 5 metri quadri per la preparazione, abbiamo immaginato 8 metri quadri per il vano deposito. Qualcuno mi consiglierebbe anche da questa fase in poi di proporzionare in maniera empirica lo spazio zona deposito in proporzione dai 51 a salire fino a 100. Vedremo se è fattibile. Se no diciamo che uno standard minimo per tutti fino a 100 metri quadri rimane quello degli 8 metri, un servizio per gli addetti e qui scatta il meccanismo. 1 donne più disabili più 1 uomini, tenuto conto di uno spazio che va da 51 a 100 metri di somministrazione, per un totale di servizi igienici per il pubblico di 2. Ok? Quarta fascia, da 101 metri a 200 metri quadri, stesse dimensioni per la preparazione, il vano deposito che aumenta a 10 metri, servizi igienici per gli utenti sempre 1, un servizio per i disabili in via esclusiva, ragazzi cominciamo a parlare di un bar importante, da 100 ai 200 metri, più 2, di cui uno per gli uomini, uno per le donne, quindi 3. È qui che a me, per intelligenza gestionale, mi scatta il meccanismo di una deroga per il borgo. È qui che io posso dire, ammesso che nel borgo ci possa essere un bar di 100 metri quadri, già di per sé è una cosa abbastanza complicata, posso limitare lo spazio per le aree igieniche a 2, invece che imporne 3, per cui uno donne più disabili e l'altro uomini. Ecco dove io vado incontro a una deroga che sia ragionevole, ma che allo stesso tempo rappresenti la garanzia di uno standard qualitativo assicurato. Non ne parliamo poi dai 200 in poi, dove io dico che il vano deposito deve aumentare di 8 metri rispetto ai 10, quindi da 18 in poi, più sempre un'amplificazione di 8 metri per ogni 100 metri quadri. È chiaro che questo è un discorso solo empirico, nella realtà non esiste tutto questo, almeno credo, con un servizio igienico per gli addetti, 1 disabili, 2 uomini e donne, più 1 ogni 100 metri in più o frazione di 100 metri in più. Quindi diventano 3 più 1 rispetto ai 100 metri in più, frazione in più dei 100 metri. Per cui se fosse, che ne so, 250 metri, scatta la frazione del terzo. Anche qui la deroga per il borgo che si limita sempre a 2 parti. Va bene? Andiamo alla ristorazione.
Alla ristorazione abbiamo pensato per una zona di somministrazione di 25 metri a uno spazio cucina che prima era quello legato a quella via mediana della piccola ristorazione, un minimo di 10 metri, io la tolgo di mezzo, e scrivo 12 metri per tutta la ristorazione. Perché scrivo 12 metri? Perché per fare questa analisi ci siamo confrontati anche con operatori di mercato dell'industria delle cucine industriali e quindi di ristorazione, che in qualche maniera, al fine di garantire l'utilizzo dei vari pezzi e metterli insieme, ci hanno indicato ragionevolmente uno spazio non inferiore a 12 metri. È vero che qualcuno anche oggi mi ha sottolineato, attenzione però, a ripensarci bene, ci sono delle evoluzioni anche negli spazi, nei moduli delle cucine che possono prevedere cotture anche nel microonde, eccetera, eccetera, che magari è restrittibile lo spazio rispetto a 12 metri. Io oppongo questa sottolineatura, non per partito preso, ma il problema dello spazio cucina non è soltanto un fatto di operatività. A mio parere è prima di tutto uno spazio di garanzia sanitaria e igienica. 12 metri, se magari ci sono dentro 3 o 4 operatori tra lavapiatti, aiuto chef, diventerebbe stretto, diventerebbe scarsamente operativo e scarsamente corrispondente ai parametri igienico-sanitari. 4 metri quadri per il vano deposito, il bagno per gli addetti che non può mancare, uno con requisiti per i diversamente abili e così per tutti. Quindi un bagno solo, 25 metri di ristorante. Da 26 a 50 metri quello che cambia è la zona deposito che diventa di 6, uno sempre i servizi per gli addetti e sempre uno il bagno fino a 50 metri. Che cosa cambia? Dai 51 metri ai 100 metri, immaginate anche il borgo, perché esistono dimensioni tali, la cucina deve diventare almeno di 20 metri quadri, con una corrispondenza di un vano deposito di 8 metri, un servizio igienico per gli addetti e i bagni diventano 2. D'accordo? Di cui uno dei 2 per i disabili. Un ristorante che diventa imponente, dai 101 metri ai 200 metri, la cucina deve essere almeno di 30 metri. 10 metri per la zona deposito, un bagno per gli addetti, 3 bagni per il pubblico. Va bene? Di cui uno ovviamente per uomini e l'altro per donne e disabili. Oltre i 200 metri, la cucina non può che essere, qui cominciamo a parlare di ristorazione anche per grandi eventi, no? La cucina non può che essere intorno non meno di 40 metri e la zona deposito incrementa di 8 metri rispetto ai 100 metri in più o frazione di 100 metri, un servizio igienico per gli addetti, un servizio igienico esclusivo per i disabili, più 2 bagni, più un terzo bagno per un incremento di 100 metri o frazione di 100 metri in su. Questa cosa dovesse accadere nel borgo, risponde un'altra volta, sia nel quarto caso che nel quinto caso, a un principio di deroga. Limitiamo la vicenda nel borgo che può essere. Sapete, nel borgo ci possono essere comunque problemi di carattere strutturale che non possono essere, come posso dire, superati. Anche questo è rispetto e sussidiarietà, no? Pur di venire incontro. Ma quantomeno la garanzia di un bagno più un bagno la dobbiamo in qualche maniera gestire. Questa è la prima fase, non so se posso andare avanti o se già c'è qualche domanda. L'idea soltanto non del locale. L'area somministrazione. La sala. Tavoli e sedie per la ristorazione. La sala. Sì. Per somministrazione si intende anche l'area esterna in sala. Adesso ci arriviamo. No, evidentemente no. Quella in più. E adesso la vediamo. Ideolo, appunto, le aree esterne. L'attuale regolamento è un terzo regolamento, quello dell'Eolo, delibera comunale 5 del 2017, definisce gli spazi esterni. Per suolo spazio pubblico si intende le aree relative agli spazi sovrastanti e sottostanti appartenenti al demanio o al patrimonio disponibile del comune, nonché a titolo di equiparazione, lo vedremo più tardi tra poco, le aree di proprietà privata sulle quali risulti costituita una servità di uso pubblico. Potrei avere io una mia area privata di proprietà esclusiva, esterna, dove in virtù appunto della presenza di tavole e sedie
si costituisce automaticamente una servitù a favore del pubblico, della pubblica utenza. Al fine del presente regolamento, per gli orsi si intende l'insieme degli elementi mobili, smontabili o facilmente rimovibili, collocati temporaneamente su spazi pubblici o spazi privati, gravati da servitù di uso pubblico, che delimitano e regolano uno spazio esterno al locale dove viene esercitata l'attività di somministrazione al pubblico di alimenti e bevande. Non è una amplificazione dello spazio interno, ma è un lo spazio locale più spazio esterno. Sia chiaro questo messaggio. Andiamo alle dimensioni. Qui diciamo che maggior chiarezza ce la regala, tra le poche cose che ci regala, il regolamento del 2016 di igiene insieme a quello delle ORS, che fortunatamente in questo caso sono in linea, no? E io qui non toccherei nulla, nel senso che la pianificazione attuale regolamentare della ristorazione dice che io posso interagire in uno spazio esterno che sia proporzionato a una percentuale pari al 60% dell'intero spazio interno, quindi non soltanto dell'area di somministrazione, ma facendo i conti con area di somministrazione, bagni, disabili, addetti. Quindi tutto questo mi fa la percentuale proporzionale del 60% per ottenere lo spazio fuori. Ma se io ho un locale piccolo, di 25 metri, che al limite potrebbe essere di 42, compreso tutto, il 60% quando sarebbe? Allora io devo garantire uno standard minimo, al di là della metratura interna, e confermiamo lo spazio minimo per tutti pari a 25 metri. Quindi un teorico carino di 5 per 5, va bene? Anche se io ho uno spazio piccolo dentro. Se supera i 25 metri si ripropone la comparazione al 60% della percentuale. Ci siamo fatti una domanda: e che succede se io ho uno spazio mio esclusivo esterno? Quante sedie, quanti tavoli potrei mettere? Uno potrebbe dire: c'ho un'area interna di locale di 50, 60, 70 metri quadri e 400 metri fuori. Una campagna dove ho avuto una scia, no, una scia, ho avuto l'autorizzazione, un esercizio di ristorante, ho un privato. Immaginate se ognuno facesse quello che vuole, ci mette 400 sedie, 200 tavoli, bandore che non finisce. Tu fai sempre la parte educativa. No, abbiamo degli esempi che hanno il terrazzo. Scherzavo. In questo caso che cosa succede? Succede una cosa semplicissima, che il mio parametro di ente comune per regolamentare quegli spazi esterni è sempre proporzionato al potenziale della cucina. Non posso fare altro, ok? Per cui, avendo anche 300 metri quadri nuovi, io devo proporzionarmi ai miei 60% di spazio interno. Ma è necessaria una scia in questi casi? No, non è necessario nulla, perché avendo letto anche una direttiva del MIT che abbiamo estrapolato, non è neanche necessaria la comunicazione in questi casi di uso privato delle aree esterne, ok? Solo in questo caso. Ma il Ministero si è fatto una domanda, tant'è che poi il quesito è passato al Ministero degli Interni. Agli effetti della sicurezza e dell'ordine pubblico, potrebbe necessitare una comunicazione anche all'ente comune per garantire la sorveglianza dell'ordine pubblico? Io direi no, sì. Per cui, se le cose vanno in un certo modo, nel nostro regolamento, anche agli effetti di questa ipotesi fattispecie privatistica, chiederemo una semplice comunicazione della presenza di tavole e sedie all'esterno, che devono comunque corrispondere, poi bisogna del relativo controllo, al 60%. Quindi non una richiesta che abbia le sembianze di un'autorizzazione o di una concessione, ma soltanto di una informativa legata al mio diritto-dovere di ente comune, ma anche delle autorità di pubblica sicurezza, di poter interagire in caso di necessità. Molti potrebbero dire: io non so neanche dove sta il ristorante, nessuno ne sa, succede una zuffa, e i carabinieri e la polizia potrebbero anche non poter intervenire. Quindi una comunicazione a tutti gli effetti sarebbe necessaria. Vado a concludere, forse non sono anche troppo rapido.
Anche qui, prima della conclusione, altre domande sugli spazi esterni? Tutto chiaro? Che succede nella fase transitoria dagli attuali regolamenti a quello che sarà il nuovo regolamento? Premesso e ribadito che voi già esercenti in attività non dovete fare nulla, non cambia nulla, ma c'è una fattispecie però che potrebbe cambiare. Chi farà modifiche strutturali o ampliamento o trasferimento di sede sarà assoggettato o meno alla nuova regolamentazione e quindi alla pianificazione degli spazi così come li stiamo immaginando? Certo che sì. Se io amplio, avendo la possibilità strutturalmente parlando di poter, anche nel borgo, di poter allargarmi, perché magari ho questo locale a fianco, eccetera, è chiaro che da quel momento in poi, se il regolamento è entrato in vigore, tu sei assoggettato a un regolamento, anche per il bagno, per tutto quello che necessita. E se c'è un subingresso nel vecchio locale assoggettato al precedente regolamento, è evidente che resta così. Non c'è nessun adeguamento da farsi, senza modifica. Un'altra cosa, l'ultima, è chi inizia i lavori prima e li termina dopo l'entrata in vigore del regolamento nuovo. Che succede? Abbiamo pensato così: si considerano validi i regolamenti precedenti sia al momento della presentazione della SCIA, che fa fede, sia presente opportuna documentazione che attesti che l'inizio dei lavori sia avvenuto prima dell'entrata in vigore delle modifiche, quindi del regolamento. Ma attenzione, se i lavori terminano entro e non oltre, io ho scritto qua 6 mesi, riflettendo in queste ultime ore, anche in un confronto con i miei colleghi, potremmo allargare questo termine forse in maniera più ragionevole a 12 mesi, perché può nascere di tutto durante una fase ristrutturatoria, l'impresa, facciamo le cose, ma situazioni anche che non sono controllabili, eccetera. Per cui verosimilmente, se io inizio prima dell'entrata in vigore, entra in vigore il regolamento, io sto facendo ancora i lavori, ho un anno di tempo per ultimare e rifarmi al vecchio regolamento. Ma superato il 12° mese senza alcuna giustificazione, fatti salvi eventi straordinari di dipendenti dalla volontà, ti dovrai adeguare al nuovo regolamento. Io credo di fermarmi qua, non mi pare che abbiamo mancato nulla, se non lo dicevo all'inizio, circa il discorso delle unità operative, qualcuno, ma mi sembra più di scuola giurisprudenziale che altro, dice, ma il numero degli addetti rispetto ai bagni degli addetti, quando fa scattare il secondo bagno? E qualcun altro ancora più, ma se io ho un personale che lavora metà tempo, part time, come si considerano le unità lavorative? Noi abbiamo immaginato in quel caso, adesso però dobbiamo approfondire questo aspetto, di utilizzare l'ULA, la pianificazione ULA, cioè quella delle unità operative per anno, che ha un tabellare che considera non tanto il numero empirico degli operatori, ma quanto tempo lavorano all'interno dell'esercizio. Se questo fosse la tabella, ci potrebbe a risolvere anche questo problema, a dire da quel momento in poi ci vuole anche il secondo bagno per gli operatori. Anche per perché gli spogliatori, gli armadietti. Esatto. Gli armadietti anche sono necessari, però come sa, l'antipiagno è già di per sé legittimante la possibilità di sistemare lo spazio anche per quello. Grazie, scusate. Grazie all'assessore, l'avvocato Comazzi, credo sia stato molto chiaro, quindi sicuramente apprezzabilissima la disponibilità dell'amministrazione di venire incontro a queste problematiche e cercare insomma di armonizzare questi punti che, ripeto, io stessa mi sono trovata diverse volte, insieme anche ad alcuni tecnici che sono presenti, qualcuno collegato, a dover sbrigare queste matasse, insomma, non da poco. Se vogliono, chiederei su questo al comandante, anche al dottor Mazzoli, giusto un accenno, ecco, cosa ne pensano, così, giusto come battuta a caldo, poi ovviamente nelle sedi istituzionali farete il vostro lavoro. Qualcosa che riguarda solo l'assessore faceva cenno
al discorso di queste private. Forse là ci dobbiamo orientare un po' meglio, perché se l'area privata è occupata tutto l'anno, ok, di questa famosa terrazza, no? Occupata tutto l'anno, è vero che sta fuori, e secondo me dovrebbe rientrare nella superficie di somministrazione. E quindi questo, se tu hai 400 metri, per esempio, indica il fatto che devi avere una cucina di un tot metri quadrati. No, se nell'area privata rimane lì tutto l'anno, è da considerare come area di somministrazione. Se tu chiudi, Ci potrebbe essere l'ipotesi che tu chiudi, quella è tutta area di somministrazione, quindi la cucina deve determinare dimensioni. Noi parliamo sempre da un discorso, tanto tot coperti, tot metri quadrati della cucina, vedete così. a questo proposito il MIT ha parlato chiaro, cioè se la chiusura è definitiva, è chiaro che non si ritorna più a una situazione provvisoria stagionale, ma si rientra in uno spazio che si incrementa l'area interna, tra l'altro magari anche in continuità con quella, e se magari è anche per tutto l'anno, è chiaro che poi la cucina si deve adeguare. Vuole aggiungere qualcosa? Sì, Sì. perfetto, chiarissimo. Volevo sottolineare anche il fatto che viene garantito anche un subentro, quindi questo è importante, quindi vengono garantiti tutti, perché non si ha più paura adesso di scegliere il ristorante magari in futuro e non viene rinnovata la scelta tutto quanto, quindi si parla del futuro con le regole del regolamento. Quindi, il concetto più ovvio è questo, e questa è una cosa da apprezzare, che in base ai coperti si ragiona in base ai coperti, E credo che voi operatori così ragionate. Quanti coperti vuoi fare? 100, no? Voglio avere un'attività di un certo spessore, 100 devi avere determinati requisiti, questo è il concetto. Vuoi fare un ristorante con poche persone, chic, eccetera, puoi avere almeno come metri quadrati, insomma, di meno rispetto a un ristorante che ha più metri quadrati. Quindi il ragionamento è questo: si ragiona in base ai coperti, in base alle persone che vuoi seguire. Più persone vuoi seguire e più diventa, diciamo così, stringente le caratteristiche. Ma sempre rispetto a una proporzionalità di spazio, non di persone. Sì, no, io dico... perché sarebbe complicato autorizzare un comune che dice puoi tenere 200, ma chi lo fa? Mentre la dimensione è controllabile, le persone no. Okay. Però ci sono regolamenti in Italia che parlano del numero di coperti, però sarebbe un sotterfugio. Un metro a coperto. Un sotterfugio che... Un attimo che porta il microfono, se no non ci sentono. Secondo me sarebbe da fare una distinzione tra diciamo, gli spazi aperti, quelli che sono realmente aperti, che si utilizzano solo in estate, e gli spazi chiusi, ma non intesi come tettoio, come strutture chiuse, ma anche semplicemente le pergole, le immagino che si girano, che non sono soggette alle autorizzazioni, quelle effettivamente in teoria sono aperte, ma sono chiuse tutto l'anno. E poi un'altra cosa, per quanto riguarda i nidi, dove all'interno dei nidi ci sono bar e ristoranti, cioè i nidi, sotto che categoria rientrano? Sono dei nidi, hanno una cosa a sé, oppure dobbiamo tenere conto perché... La parametrazione è sempre la stessa, rimarrà la stessa, non c'è una... Quindi al di là della ferrovia, quindi con... Ah, ok, quindi è giusto. Rimane la stessa se c'è bar, se c'è ristorazione o se c'è bar e ristorazione. I parametri sono sempre gli stessi. Non ho capito il discorso delle o chiusi o autorizzabili. Attenzione, il parametro rimane sempre, anche se le ho in uno spazio privatistico non sono assoggettati all'autorizzazione. Per quando riguarda invece l'occupazione del suolo pubblico, devi necessariamente, anche uno spazio chiuso a pergola, passare attraverso i parametri dell'autorizzatore. Basta il microfono, se no non si sente. Intanto ringrazio il dottor Rocco Canassa dell'ufficio suo per il comune, che chiaramente il funzionario ha detto anche alla valutazione delle domande, no? Quindi chi più di lui ci ha aiutato e ci può aiutare a rispondere.
Allora, niente, affinché la superficie esterna diventi somministrazione, la costruzione esterna deve diventare pertinenza del locale. Se divide pertinenza, c'è un ampliamento della superficie di somministrazione e quindi poi in base alla zona sia o domanda di autorizzazione o scia. Quindi affinché ci sia questo ampliamento deve essere pertinenza, questo è proprio il discrimine. È evidente che un tavolino o una sedia non sono pertinenze, è uno spazio concesso. Come pure, allora, adesso faccio un altro piccolo sorriso, quella distinzione per aree, in realtà una valenza ce l'ha, tecnica, che non è certa quella del bagno, perché non si sarebbe fatto una legge per fare questa distinzione a tutela del patrimonio anche strutturale o artistico di una città. La distinzione interzone ha un'unica importante funzione, che nella zona A e B, ovvero borgo e centro, non si è assoggettato a scia, mentre nell'area C si è assoggettato a scia. Va bene? Qualche altra domanda? Da casa non ne abbiamo ricevute. Mi sembra che insomma sia tutto chiaro e ecco, prego, Monica. L'arrivo locali sono trovate in difficoltà perché per quanto riguarda il magazzino alimentare, noi abbiamo un magazzino alimentare a Piano, non ce l'ho perché comunque non è un magazzino alimentare. Per l'altro andava bene, basta che ha veggiato e illuminato, anche in modo artificiale. Invece il comune mi ha bloccato il progetto, perché non può stare dentro. Questo evidentemente fa parte delle discrasie. Assessore, al piano interrato, nel regolamento di igiene non si può fare il deposito. Interrato, al seminterrato sì. Allora, ecco per questo è uno di quegli elementi che dobbiamo soggettare a un'analisi più approfondita per ricollimare il tutto. Però attenzione, giustamente per osservare il dottor Carnazza, c'è una differenza tra seminterrato e interrato. Adesso non so se a lei avevano legittimato uno spazio seminterrato o interrato. Seminterrato, e allora ci sta. E chiarire pure il deposito, perché Abbiamo sempre questo problema. no, vai, siamo in pochi adesso. Ma poche volte in televisione. No, dice sì, non è che ho voglia di parlare, perché per l'attività che facciamo. Cioè, può capitare che molti ristoranti sono così, che il deposito non fa parte della struttura, ma è separato dalla struttura. E quindi anche qua, insomma, funzionalmente annesso a una struttura. Esiste questa dicitura e c'è questa possibilità. Però, come diceva giustamente l'assessore, è importante che ci siano determinati metri quadrati. Obiettivamente il deposito, insomma, è giusto così, il comandante lo può confermare. Abbiamo trovato a volte delle situazioni che stanno staccate e in condizioni di perché così. Ecco, quindi voglio dire, il fatto che non sia attaccato lo possiamo anche registrare, però a questo punto che ci mettiamo nel deposito? Voi che ci mettereste nel deposito? Se io dico, e qualcuno ha voluto dire, guarda che a me un lavandino ci vuole, ma perché ci vuole il lavandino? E ci vuole il lavandino, perché quando vai poi a prendere che ti sporchi, quindi se andiamo a vedere poi i requisiti di quelli di quando il deposito è staccato e qualcuno ha da ridire, è per questo motivo qua, io parlo sempre per quanto riguarda i requisiti di igiene, ok? Quindi, ok, va bene quello staccato dal resto del ristorante, però il minimo, io non dico il bagno antibagno, però almeno un lavabo e qualcuno, degli operatori ha avuto da ridire, perché in quel momento al deposito c'è messo solo il congelatore, non c'è tutto il resto. Quindi se il deposito è come se fosse un locale molto molto importante del ristorante. Quindi, anche se queste cose non stanno scritte, però voglio dire, ormai nel 2024 sono da intendersi sottintese. Un'ultima cosa, poi lasciamo la parola all'altra relazione, ovviamente. Approfitto della presenza di tanti di voi operatori, perché nei prossimi mesi, a parte il nostro sarà un vederci e sentirci di sovente per organizzare ancora ulteriormente delle attività sull'aspetto produttivo dell'intera città, faremo una cabina di regia sulla produttività. Una cabina di regia significa
mettere insieme idee strategiche che aumentino la qualità del valore pubblico, quindi essere e anche del brand della città di Termoli agli occhi del mondo, perché abbiamo una potenziale enorme da questo punto di vista. E a questo proposito stavamo pensando, ma temo mi dicono che non si possa fare, di individuare una brevettatura del nostro prodotto, per esempio, o degli altri prodotti tipici, al di là del regolamento che era molto generico al riguardo per farci la risata. E mi dicono che non è proprio possibile un brevetto tecnicamente, ma una certificazione di qualità con un brand sì. Questo lo dobbiamo fare presto, così che ognuno di voi possa avere davanti alle sue vetrine un segnale che faremo schizzare con la comunicazione in tutto il mondo, a favore della vostra capacità imprenditoriale. Sì, Può essere. Sì, uccelli, sì. C'è la Sì, no. Bambalera di San Babbo. Così per il prodotto, così come per altre cose in Sicilia e le altre cose fatte. No? Questo è a beneficio vostro, ovviamente, ci mancherebbe altro, ma soprattutto anche a beneficio della città e della nostra capacità di essere competitivi da un punto di vista turistico. Termoli allo Stato, non voglio invadere il campo dell'amico Michele Barile, ma è stato il mio assessorato per 5 anni, qualche tempo fa, 10 anni fa. Termoli ha un potenziale sfruttato al momento turisticamente neanche superiore al 10-12%. Sappiate questo. Non è possibile ancora vedere oggi, faccio una semplificazione che forse c'entra poco, lidi balneari che vivono la loro attività, oppure alberghi che vivono la loro attività, oppure ristoranti che vivono la loro attività a compartimento sacro. Non esiste. Noi dobbiamo spingere sulla consorzialità, perché il consorzio dà forza a tutti e aiuta la città a crescere anche economicamente, sia da un punto di vista alberghiero, sia da un punto di vista dei balneatori e sia da un punto di vista della ristorazione. Vi prometto che adesso poi mi taccio definitivamente. No, ma ci mancherebbe, grazie. Allora, due cose prima di passare alla terza parte. Una domanda, quindi praticamente dovete riparlare. Ci chiedono, qualcuno che si è collegato da poco, quindi non so se abbiamo già parlato, sia se nel borgo, se fuori c'è un minimo di metri quadri del locale, per poter avere sia in loco che da sport, cioè cerco di dirla meglio. In locali di 16-18 metri quadri è possibile aprire un'attività di somministrazione? Allora è chiaro, bisogna capire se 16-18 si intende solo la zona di somministrazione, quindi la sala, oppure tutta quanta l'attività. Quindi diciamo dalla ipotesi di questa nuova proporzione e poi si andrà a stabilire da lì, giusto? Diciamo, la risposta dovrebbe essere questa. Noi per non essere necessariamente troppo restrittivi, nella tabella abbiamo scritto fino a 25 metri. Ecco. È chiaro che non possiamo dire un ristorante di 8 metri quadrati, si capisce in maniera ragionevole e oggettivamente da parte di tutti. Diciamo fino a 25 metri. Un'ultima cosa che mi sfuggiva, in tutto quello che ci siamo detto, non escludo che l'ente si trattenga principi di discrezionalità in casi complicati, legati per esempio al borgo, eccetera, che magari per oggettive evidenze insormontabili possa comunque dare delle concessioni al di là dei parametri oggettivi presenti nel regolamento. Bene. No, volevo sapere se Giuseppe più dire qualcosa rispetto non interviene, ok. Bene. Allora, aspetta che ti passiamo il microfono. Professionista del settore. Siccome si parlava di zone di preparazione, queste zone saranno delle zone, immagino, chiuse, no? Cioè, quindi delle Separate, eccetera. esatto. E quindi per le preparazioni a vista, ad esempio il bar che prepara il panino direttamente nel retrobanco, come fanno la maggior parte delle aree di servizio o dei centri commerciali. Sì, quello penso che è previsto, cioè la zona. A Ischia o nello spazio. Sì, Se vogliamo fare degli esempi, c'erano per esempio una Sicilia di un paese qua vicino, in cui era prevista, però il cliente aveva la possibilità magari di mettere le mani sulla mestiere e anche quello ha visto, no, allora in quel caso separazione fisica, separazione nello spazio, il cliente non può contaminare
il ciclo che stai. Quindi i metri quadrati della zona di preparazione diventano anche il retrobanco del Quei banco. famosi 5 metri quadrati, lo spazio in cui tu vai a preparare. Perché oltre ad essere a vista, però se non ce l'hai proprio lo spazio, cioè se c'hai solo quei pochi centimetri sopra, vicino alla lavandina, certe volte anche la mattina sta nel bancone, non c'hai proprio spazio da dietro. Come ti metti a fare? E questo poi fanno una semplice operazione. Cioè, nella apricena, ragazzi, ma parliamo ancora di bar o parliamo di ristorante vero e proprio? Purtroppo voi operatori, giusto? Cioè voi fate viaggiare il cervello e seguire, è la normativa che non riesce a seguire queste cose qua. Da un punto di vista igienico dovete limitare i rischi. Questo è il minimo. Poi un'altra cosa che sarebbe interessante nei bagni, definire se ci vuole la doccia oppure no. Se ci vuole una doccia per il bagno ovviamente degli operatori, se ci vuole una doccia per ogni quanto operatore. Ci sono alcuni regolamenti che dicono che ci vuole una doccia ogni 4 operatori. Però potrebbe rispondere in sicurezza sul lavoro. Siamo stati mai interpellati col decreto 81 Ok. ristorazione, quindi ci riserviamo fuori. Ci è capitato di... Però pensate sia la legge in generale, quella no? Eh sì, ma se tu tieni un locale, hai visto una cucina, il seminterrato e interrato, per noi non è da... non può essere da cucina. Sì, perché ora andrebbe indietro. Però sul regolamento purtroppo a noi nessuno ci ha mai autorizzato, perché anche per il fatto delle docce, dei bagni, eccetera, perché il decreto 81 prevede tutt'altro, si potrebbe integrare poi caso per caso, per cui noi diciamo sempre che la valutazione è quella che passa poi. Non si può generalizzare, così pure nei locali depositi, sentivo parlare qui, una volta nei depositi, nelle cantine, si stipava diciamo gli alimenti di tutti i tipi, l'importante è che era fresco, asciutto, eccetera. Però adesso penso che ci sono dei problemi. Beh, sicuramente direi che ci sono altre domande qua in sala, no, i tempi stringono, quindi ci avviciniamo assolutamente alla terza parte che abbiamo visto si interseca anche perfettamente con l'altra, quindi diciamo le tre parti che inizialmente sembravano tre cose che non c'entravano nulla con l'altra, nulla l'una con l'altra, invece abbiamo visto che si sono intrecciate molto e secondo me lo dirò, vabbè, lo dico già come chiusura così poi facciamo solo un saluto veloce. Veramente penso che la cosa interessante di oggi per tutti quanti noi, quindi aziende, consulenti, enti, organi di controllo, è proprio questa possibilità di dialogare, no? Di arrivare a delle soluzioni comuni e che siano positive, ottime per il territorio, ma non solo, insomma, per la nostra regione, per il nostro territorio. Penso che insomma non sia sempre facile e sempre scontato anche la disponibilità vostra di tutti quanti, cioè, tutti quelli che sono intervenuti, ecco, con qualsiasi ruolo. Io veramente vi ringrazio tanto, penso che abbiamo fatto una cosa bella, ecco, utile a tutti. Ok, passiamo alla terza parte, sicurezza sul lavoro. Lascio la parola al dottor Lorenzo Toro Santucci che ci farà una piccola relazione su quali sono gli adempimenti in materia di sicurezza e poi il dottor Andrea Coletta su come applicarlo in modo facile in azienda. Ovviamente coinvolgerò il dottor Mancini dell'ospedale dell'Adrem che è intervenuto e quindi ringrazio e chi vuole ovviamente con le domande sia da casa che in aula. Passo la parola al dottor Toro Santucci. Buonasera a tutti, siccome mi piace rispettare i tempi sarò brevissimo, cercherò di cogliere alcuni punti salienti e quindi inizierò. Ok, allora parlerò qualche accenno sulla salute e sicurezza sui luoghi di lavoro, documenti obbligatori e una breve conclusione. Faccio una premessa perché avendo tanti clienti che sono preoccupati degli organi di controllo, la sicurezza non è avere i documenti a posto, ma tutelare i lavoratori. Quindi questa è la prima preoccupazione che devono avere i datori di lavoro. E quindi ridurre i rischi
in qualche maniera evitare incidenti, malattie professionali ai lavoratori. Come si fa a ridurre i rischi, a eliminare, quindi a proteggere chi lavora? Attraverso una valutazione dei rischi per la salute e sicurezza, eliminare o ridurre questi rischi, effettuare controlli sanitari dove è previsto, formare, informare e addestrare i lavoratori in materia di sicurezza e formare gli addetti della sicurezza. Quando parlo di addetti alla sicurezza parlo addetti al primo soccorso, antincendio e i preposti. La cosa importante invece da tenere, diciamo, a portata di mano come documenti, non solo per gli organi di controllo, ma soprattutto io dico che ogni tanto uno deve controllare effettivamente un po' le scadenze e ad esempio la sorveglianza sanitaria periodica che ha una scadenza e quindi va in qualche maniera verificata quando richiamare il medico competente. Il documento di valutazione dei rischi, l'attestato di RSPP, gli attestati di formazione, addestramento e così via. Cosa si rischia? Ci sono due aspetti. Uno è la sospensione. Allora, se mancano alcuni documenti si rischia la sospensione quando uno non ha fatto il documento di valutazione dei rischi, oppure quando non ha formato e addestrato il lavoratore, cioè viene sospeso il lavoratore, quando non c'è l'RSPP, quindi non c'è né il datore di lavoro che ha fatto il corso, né un dipendente che ha fatto il corso o un professionista esterno. E poi ci sta un aspetto di chiusura che riguarda, diciamo, più non un aspetto documentale, ma un aspetto, diciamo, ambientale che riguarda principalmente il lavoro, perché se io non fornisco i dispositivi di protezione individuale contro le cadute, c'è la sospensione, come il fatto che se io manometto un dispositivo di protezione a un macchinario, anche qui abbiamo una sospensione dell'attività. Sanzioni più frequenti sono queste, poi eventualmente diciamo, ulteriori approfondimenti mi potete chiamare. Si è bloccato anche. Ok, allora, un giorno parlando con un ispettore del lavoro quest'estate sullo stress termico, lo stress lavoratori che lavorano a che ora, l'orario. E questo ispettore mi disse: guarda, io spesso trovo aziende che hanno tutto, hanno fatto l'assunzione, documento di valutazione dei rischi, sorveglianza, cioè hanno fatto tutto, ma non rispettano le tempistiche. E quindi siamo costretti a fare le sanzioni. E questa cosa mi ha molto provocato. Difatti, qualche settimana fa ho mandato un test a dei soggetti come professionisti e anche datori di lavoro, facendo una semplice domanda. Un idraulico vuole assumere per la prima volta un lavoratore. Quali sono gli adempimenti che devono eseguire in ordine cronologico? E ho fatto questo elenco: DVR, sorveglianza sanitaria, consiglio DP, formazione e assunzione. 30 soggetti hanno risposto e hanno sbagliato tutti. Abbiamo il 22% che hanno risposto 5 domande su 6 e la maggior parte 3 su 6. Quindi c'è un grosso problema che il datore di lavoro in qualche maniera sa quello che deve fare, ma non riesce a mettere in ordine proprio cronologico questi aspetti. Poi il datore di lavoro cosa deve tenere presente? Deve tenere presente le assunzioni, che cosa devo fare prima dell'assunzione, quindi visite, formazione, documenti, gli ambienti di lavoro, controllarlo perché quella è la cosa più importante, e
A questo punto noi ci siamo posti questo problema e abbiamo detto quali possono essere le possibili soluzioni. Per questo io passo la parola alla Andrea Coletta che spiegherà le successive slide. Grazie. Buonasera a tutti, cercherò di essere pure io, diciamo, il più breve possibile, così da recuperare un po' i tempi e arrivare alla conclusione dell'evento. Io sono Andrea Coletta, sono un collaboratore dello studio Consa e attraverso anche l'ente bilaterale Epitesk svolgo la funzione di rappresentante dei lavoratori per la sicurezza a livello territoriale. Diciamo, insieme a Lorenzo abbiamo visto che molto spesso avere, diciamo, delle soluzioni a quelle che sono le problematiche che ha appena illustrato Lorenzo, cioè stare dietro a delle tempistiche che devono essere seguite quando vengono fatti corsi di formazione, visite mediche o comunque stesura di documenti, risultano molto difficili da tenere a mente al datore di lavoro, perché naturalmente sono tanti gli adempimenti. Noi adesso abbiamo visto pure a livello sanitario di igiene di HCCP, c'è anche quella parte e non solo, si aggiunge anche quella della sicurezza sul lavoro. Quindi sono tanti aspetti che entrando insieme in sinergia naturalmente creano un carico di lavoro al datore di lavoro molto pesante da tenere a mente. Quindi abbiamo cercato di individuare degli strumenti pratici per applicare la sicurezza in azienda e soprattutto come in caso si trovano delle non conformità, risolverle e avere un controllo sulle non conformità. Quindi quali possono essere, diciamo, gli strumenti utili per gestire la sicurezza in azienda? Abbiamo sicuramente uno strumento è avere un consulente che è aggiornato, è esperto nella materia di sicurezza sui luoghi di lavoro, si può aggiornare su quelle che sono nuove normative, come c'è stato ad esempio nell'ultimo periodo la patente a punti per i cantieri, però diciamo la normativa è in continuo aggiornamento, quindi essere a contatto con un consulente ci permette di essere informati su quella che è la materia della sicurezza sul lavoro. In più si può dare una mano nel concreto nelle nostre aziende, nelle nostre problematiche che abbiamo a livello strutturale, di ambiente, di singoli casi di lavoro, quindi è un aiuto in più che noi sicuramente possiamo avere. Poi sicuramente un sistema di gestione delle scadenze. Naturalmente le scadenze sono la parte più difficile da tenere perché abbiamo due grossi filoni. Il primo è quello di monitorare i corsi di formazione, quindi corso dell'SPP, corsi di formazione dei dipendenti, corso di primo soccorso e antincendio. Il secondo filone è sicuramente quello di monitorare la sorveglianza sanitaria, quindi monitorare quelle che sono le visite mediche che noi facciamo ai nostri dipendenti. Noi diciamo abbiamo creato un sistema attraverso dei programmi, in questo caso anche dei programmi Excel, per aiutare nella gestione diciamo, dei propri dipendenti, perché così noi riusciamo a seguire tutte queste date di scadenza e rinnovarle nel tempo diciamo, richiesto. L'altro strumento sicuramente utile è quello delle verifiche ispettive. Diciamo vengono seguite due tipi di verifica, una in presenza e una abbiamo dato la possibilità anche di effettuarlo attraverso dei collegamenti online. In presenza, diciamo, noi andiamo a verificare quelle che sono le non conformità non solo a livello documentale ma anche e soprattutto ambientale, quindi andiamo a verificare se ci sono delle problematiche a livello strutturale che possono creare dei problemi in materia di sicurezza sui luoghi di lavoro, ma soprattutto attraverso un sistema di checklist andiamo a creare diciamo, un sistema di verifica delle non conformità. Ma poi soprattutto quello che noi abbiamo riscontrato è che quando parliamo di sicurezza sui luoghi di lavoro, molto spesso dopo che facciamo un controllo o una verifica in presenza, passata una settimana o comunque pochi giorni, ci dimentichiamo quelli che ci siamo detti e non rientriamo sempre in quel dialogo che noi cerchiamo con i clienti per mantenere un livello alto di sicurezza, perché più siamo organizzati, più comunichiamo tra di noi, più riusciamo ad avere un luogo di lavoro sicuramente sicuro, ma soprattutto andiamo a vedere tutta quella parte di documentazione e di scadenze che sono sicuramente molto pesanti per i datori di lavoro. Quindi attraverso dei collegamenti online
che effettuiamo 2 volte al mese, riusciamo a stare in contatto e a controllare, diciamo, tutti questi sistemi di documentazione. Ultimo aspetto sicuramente è quello del controllo delle non conformità, cioè cosa succede una volta che vengono rilevate delle non conformità all'interno dell'azienda. Naturalmente la soluzione è quella che il datore di lavoro verrà sempre contattato dal consulente per avere aggiornamenti sull'avvenuta risoluzione delle criticità che vengono accertate nei nostri controlli in presenza, perché naturalmente riuscire a risolvere delle situazioni che molto spesso potrebbe essere anche l'aggiornamento di corsi di formazione che scadono in un mese o comunque poche settimane, cercare di avere la continuità dei corsi impedisce in questo caso il datore di lavoro di incappare in sanzioni. Abbiamo finito la presentazione, spero che sia stato tutto il più chiaro possibile. Naturalmente se ci sono domande preferiamo in questo caso io e Lorenzo forse avere più domande che eventualmente liberare il tempo sulle domande, così da poter aiutarvi eventualmente nella risposta. Grazie mille. Bene. Allora, ci sono delle domande non per voi, però per il dottor Mancini. Allora, sono 2. Quali sono i casi per cui è obbligatoria la sorveglianza sanitaria? Se sono vicino alla data di rinnovo della sorveglianza sanitaria, cioè intese a visite mediche, ok, in gergo, giusto? Cosa posso fare quando il mio medico competente non è disponibile per la visita? Un po' provocatorio. Sì, allora, per quanto riguarda l'obbligo della sorveglianza sanitaria, tutto dipende dalla valutazione del rischio. Prima era previsto soltanto se si riferiva alla normativa, dice se c'è l'obbligo si nomina il medico competente. Però adesso si fa riferimento, una delle ultime modifiche, al documento di valutazione del rischio. Per cui non si può dire ci vuole la sorveglianza sanitaria perché tu fai un tipo di attività. Se fai il cambiere, se fai l'operatore tecnico, se fai qualsiasi altra cosa. Per cui la prima cosa da farsi, è quello che noi suggeriamo, ogni volta che c'è una valutazione, quindi il documento di valutazione del rischio, dobbiamo vedere se c'è l'obbligo della nomina del medico competente, di conseguenza la sorveglianza sanitaria, con relativo poi protocollo sanitario. Per cui è difficile. In linea di massima uno può dire, beh, la sorveglianza sanitaria sicuramente ci vuole in agricoltura, ci vuole nell'edilizia, ci vuole... Sì, ci sono delle professioni in cui sicuramente... Però anche là poi scatta un altro problema, il protocollo sanitario. Quindi la sorveglianza sanitaria, perché la sorveglianza sanitaria poi alla fine è una misura preventiva, è l'ultima misura preventiva, perché nel documento di valutazione dei rischi, se fatto bene, serve a individuare proprio i pericoli, a valutare il rischio, e molte volte ti aiuta pure a non nominare il medico competente, se vogliamo. Cioè se tu, faccio un caso della movimentazione manuale dei carichi, sollevi le cassette di 10 kg, eccetera. Però se tu quel materiale lo sollevi, praticamente lo dividi in 4 e sollevi un chilo per volta, già praticamente se vai a fare una valutazione del rischio con un indice NIOSH inferiore, tale da non permettere la sorveglianza sanitaria. Quindi non possiamo rispondere genericamente. Chiaro. Se ci sono dei buoni consulenti. E poi un'altra cosa importante è nella valutazione del rischio ci deve stare sempre il medico competente, il medico del lavoro. Solo lui può stabilire se effettivamente ci vuole la sorveglianza sanitaria o no, così starete tranquilli. Ultimamente mi è capitato di vedere un documento, alla fine praticamente c'era sta sorveglianza, no, non c'era, perché c'era un rischio chimico con il cancerogeno, un fumo di saldatura, eccetera, non valutati, perché in genere i consulenti sono professionisti e spesse volte non si avvalgono dei medici del lavoro e di conseguenza c'è questo rischio. Quindi a fronte di determinate conseguenze a cui si fa andare incontro, è meglio che venga immediatamente, cioè quando si fa la valutazione del rischio ci sia anche il medico competente, così si evitano sorprese, anche perché poi l'attività di sorveglianza sanitaria è controllata
medici del lavoro dello PSAL, per cui praticamente entrano pure nel merito. Di fronte a un rischio è importante poi il protocollo sanitario, per cui penso che per quanto brava possa essere un consulente, senza l'apporto del medico del lavoro, insomma ci sono dei problemi. Poi per quanto riguarda l'altro aspetto, il fatto della scadenza, converrebbe praticamente a questo punto, se è una visita preventiva è un discorso, va bene? Nelle visite periodiche ci sta una scadenza, quindi per noi avviarsi prima, non aspettare l'ultimo momento. Tra l'altro, voglio precisare una cosa, adesso i medici competenti hanno la possibilità che in caso di problemi loro personali che non possono essere presenti, per cui arriva la scadenza, cioè io non ci sto, o sto perché sono ricoverato in ospedale, oppure sto fuori, sto all'estero, possono nominare loro stessi, indicare un medico competente che potrà fare le visite in scadenza. Sia ben chiaro che questo non è che c'è il medico di riserva che va circostanziato, va praticamente indicato al datore di lavoro e sono sempre per il periodo molto limitato, naturalmente. Cioè non è che dice, vabbè, trovi, io faccio la riserva, quando ci sta tu vai, ma non è così. Però. Prego, dottor Mascia. La delega fa parte di un medico competente, sì. medico, non è il datore di lavoro. Sì. Cioè, avverte il datore di lavoro che ha nominato un medico sostituto. Per cui non c'è manco il problema, ma come faccio se mi scade, quello sta alle Maldive e non posso fare la visita? Cioè, ci sta questa non può essere una scusa. Sì. Bene, un'altra domanda in sala, quindi ti portiamo il microfono. Proprio per quanto riguarda la visita, a me è capitata una cosa un po' più specifica. Dovevo fare un'assunzione, ma il medico non c'era. Sono davanti all'ASL a chiedere come mi dovevo comportare e non mi hanno saputo rispondere. E quindi quella sera ho dovuto lavorare senza il cameriere, incazzato nero, perché non avevo la possibilità di assumerlo. Io questa delega non ce l'avevo, quindi non avevo neanche potuto contattarlo, il medico. Ma l'avevi nominato il medico? E praticamente che ti ha detto che non poteva avere fatto? Io quindi in quel caso che faccio? Anche l'ASL non mi ha risposto, non lo sappiamo cosa devi fare. L'ASL non lo so a chi ti sei rivolto, ma non penso che ti sei rivolto a me, insomma. No, perché ci sta le visite mediche in fase preassuntiva che possono fare i dipartimenti di prevenzione e qualcuno potrebbe venire pure da noi. Però il problema, sai qual è? Che io in tutti questi anni, quasi 25 anni, non ho mai fatto una visita del genere. Il semplice fatto che se uno nomina il medico competente, perché c'è l'obbligo della sorveglianza sanitaria, e poi lo manda alla ASL, no, parliamo del Dipartimento di Prevenzione, non parlo del mio servizio, perché poi che succede? Sì, lo potrei fare pure io in teoria, però se poi io esprimo un giudizio particolare con delle limitazioni e quello deve fare ricorso, il ricorso avverso il giudizio del medico competente, quindi all'organo di vigilanza, mi sembra un po' strano, anche perché ci sta un aspetto pratico. Io dico sempre, una volta che nominate il medico competente, poi fate un contratto con quel medico, quindi a una certa disponibilità, sì, vabbè, va pagato con quella prestazione. Sì, però giustamente può capitare, ma queste anche nelle assunzioni stagionali, perché succede, cioè, a me mi servono 10 camerieri, mi servono può capitare, quindi bisogna vedere un po' la scelta del medico del lavoro, del medico competente. Per quanto riguarda la ASL è difficile, perché se vieni da me io ti dico va bene, poi la visita, fai la richiesta, tu datore di lavoro, non il lavoratore deve venire. E poi io ti chiederò il documento di valutazione del rischio, mi devo studiare i documenti di valutazione del rischio, devo fare il protocollo sanitario, devo fare gli accertamenti finalizzati a quel giudizio e a quella mansione, quanto ti costa e quanto tempo passa? Capito? Allora conviene scegliere un professionista serio che ti garantisca anche di
di parte queste visite. Quindi devo scrivere generalmente in web che il medico competente nomina il suo... No, non lo devi scrivere. Tu una volta nominato il medico competente e fai degli accordi con lui, può anche essere che quello stia ricoverato in ospedale. Ecco, allora a quel punto, se un professionista serio dice, guarda, io sono in possibilità, allora sai che faccio? Ti comunico che Tizio e Caio può sostituire, può fare le visite a posto della... così, questo è Ma se io faccio un medico X, faccio la visita con il medico Y perché è la medico X, e arriva un controllo e vedono che la visita medica è fatta da Y, non da X. No, non c'hai la delega. Cioè, quando io vengo, mi ha scelto... Come? Se stai in ospedale, come fa a farmi la delega? Basta pure un'email, basta una PEC, pure una PEC, basta pure una comunicazione seguita poi da un fatto scritto, non è quello che noi ci abbiamo appiccicato. L'importante è che tu hai nominato il medico, ha fatto la visita, poi me la vedo io, se effettivamente... Però questa è una possibilità per voi di ovviare, perché molte volte capita che effettivamente è impossibilitato e tu come fai? Allora ci sta questa possibilità. Allora se io mi assento per 30 giorni, oppure so che ho le scadenze in quel periodo, in un rapporto contrattuale, dico, senti, mi dispiace, ma io in quel periodo non ci sto per motivi o familiari, o motivi di lavoro, oppure sto all'estero, ti comunico che se necessiti ti rivolgi a questo professionista e farà le visite a posto lì. E stai tranquillo. Allora, diciamo che certo. Questo momento non posso lavorare, impresa perché manca il mio medico competente, non ho Ho capito, ha scelto il medico sbagliato. Allora, siccome l'argomento, ecco, magari lo approfondiamo poi singolarmente perché insomma siamo fuori, c'è anche qualche altra domanda, quindi intanto, vabbè, grazie. Allora, la domanda è una proposta, perché non si fanno i corsi sulla sicurezza direttamente nelle scuole, visto che è un requisito fondamentale per entrare nel mondo del lavoro, una sorta di patente, ci dice qualcuno. Altra domanda, come comportarsi con i dipendenti che dopo aver fatto il corso si dimettono senza rispettare il contratto? Belle provocazioni, diciamo. Cioè problemi pratici di tutti quanti i datori di lavoro presenti, quindi chi si vuole prendere la briga per rispondere. Per esempio in agricoltura, dove praticamente ci stanno le assunzioni stagionali, può capitare che uno prima raccoglie le pere, poi va a raccogliere, diciamo, le mele, poi va in diversi periodi. Là hanno ovviato praticamente a questo, cioè stabilendo che il certificato di idoneità praticamente valga per 2 anni, per cui lui si porta dietro il certificato e se va, dopo che è andato a cogliere le pere e ha pagato Antonio, poi va da Mario e raccoglie le mele, eccetera, e dice, cacchio, però io ho dovuto pagare, però questo è solo quello, però se no questo vale. Vale per 2 anni, così si ovvia questa cosa. Certamente l'altro aspetto è per i camerieri, soprattutto, che immagino che c'è l'attività ristorativa, che c'è queste cose, capita, poi il matrimonio capita qualche altra cosa, oppure effettivamente ti assumono per un periodo, quello ti fa pure la formazione, eccetera, e poi per arrivare la settimana dopo tu gli hai fatto formazione, hai stesi dopo quella cosa e ti lascia così. È una bella gatta da pelare, diciamo. Un'ultimissima domanda, che abbiamo già sforato. Come? Al momento non c'è. Prego. Solitamente molto spesso viene anche chiesto in fase di assunzione, eventualmente da curriculum, perché diciamo adesso a livello curriculare di scuola, alcuni proponevano anche la scuola negli ultimi anni per via dell'alternanza scuola-lavoro, ma anche lì molto spesso le scuole non fanno i corsi con le ore totali, fanno solo quella generale non specifica, però solitamente viene o richiesta in fase di assunzione da curriculum, oppure eventualmente se qualcuno ha già fatto un corso di formazione per un'altra azienda, quel dipendente lo può portare per un altro, quindi quello è sicuramente valido.
In quel caso c'è quella soluzione, però naturalmente se è la prima volta che viene assunto un dipendente, non ha mai il corso e viene fatto, purtroppo quando se ne andrà, diciamo, porterà anche con sé il proprio attestato di sicurezza. Allora, abbiamo... Vai, 3 secondi. 3 secondi. Però io se pago i costi della sicurezza mi ritaglio, quando l'italiano se ne va, mi ritaglio io. Mi strappo il Presidente della cantina. Una domanda dell'azienda agricola, non da cantina. Ok, dottore. Ok, adesso li Dottore, ripassa. sto qua. Di là, Qua. Una domanda, perché ho sentito qualcosa che è interessante per quanto mi riguarda. Io sono presidente della cantina, ovviamente abbiamo 100 soci che hanno un'azienda agricola. È un po' contrastante perché lei ha detto che il certificato medico dura 2 anni, praticamente, per il dipendente agricolo. Questo è vero, perché a me qualcuno ha detto, però abbiamo detto che non era così. Un'altra cosa, se io ho un DVR con un dottore, cioè un dottore della mia azienda, questo operario mio mi va a lavorare, per dire, un po' da me, un po' da un altro, con un altro dottore sul DVR, che succede? Perché io ho fatto la visita, quello può lavorare con quella mia visita in quell'azienda. Ma come dice lei, sì, però sarebbe bello così, perché metti il caso che un dipendente si deve fare le analisi, deve fare l'elettrocardiogramma e lavora in 5 aziende, come può, sta sempre allo stesso lavoratarsi le visite. Qui sarebbe bello che il dipendente si faccia una visita annuale ogni 2 anni e la porta con sé in tutte le aziende che lavora. Questo invece è un obbligo che abbiamo noi, una cosa che io, nella quale non sono tanto, non è tanto bella, non è tanto normale. Però c'è un'altra aspetto, questo l'hanno statuito pure adesso, tutti le modifiche che hanno fatto. Adesso il soggetto, il lavoratore che ha il certificato medico, cioè si licenzia da un'altra azienda, deve portare con sé la cartella sanitaria di rischio, per cui il medico che lo visita praticamente ha già la cartella sanitaria del precedente rapporto lavorativo. Comunque deve visitarlo. Però se non c'è il medico competente, cioè, e quindi visita praticamente, gli fa il protocollo sanitario e lo visita, quello è un certificato che vale per 1 anno. Anche se siamo 2 aziende diverse, con 2 figure diverse, 2 dottori diversi, va bene. No, questo non può essere, perché l'attività lavorativa, le facevo l'esempio, lo so, è un po' contrastante. Ha fatto la sanzione. Alla fine non me l'ha fatto perché gli ho spiegato che non è giusto. Non è che sto però le tasse della visita. No, l'ho fatta io, l'ho sta a posto pure con l'altro. Ci è successo, io l'ho fatta, l'ho trovata un'azienda che collabora con me, non ho sanzionato, me l'ha chiamato, sono andato io e chiedo scusa, se faceva la campagna, la raccolta, faceva contemporaneamente il rischio tra la raccolta dell'uva e delle cipolle, quello è tutta la diversa. Le cipolle stai abbassata e l'uva stai e quella è la differenza. Va bene, allora purtroppo i tempi sono andati oltre e dobbiamo chiudere. Comunque grazie veramente per la partecipazione. Vi ricordo solo che se riusciamo domani, comunque a breve, vi manderemo una mail all'indirizzo con l'attestato di partecipazione, anche chiederemo di lasciarci ovviamente un feedback sulla giornata, perché così le prossime possiamo migliorare in quello che magari non è andato. Se avete delle domande, avete i nostri contatti, insomma, li potete reperire. Grazie ancora all'avvocato Michele Comazzi del Comune di Termoli, il dottor Mazzoli dell'Arden, il dottor Mancini anche dell'Arden, comandante andato via, comunque a tutti quelli che sono intervenuti. Grazie anche al mio staff che secondo me è stato ottimo. Grazie. Ma quando organizzi le cose benedette. Ciao.
Sì, sì, sta.